Buon pomeriggio amici di Calcio Napoli 24 e ben ritrovati con Napoli Mondiale, questo format ideato per raccontare le gesta dei calciatori del Napoli impegnati nella competizione massima per le nazionali. Un buon pomeriggio da Ciro Novellino. Oggi sarà una lunga giornata a tinte azzurre perché racconteremo adesso in pratica dalle ore 16 il match dell'Uruguay e anche quello della Corea del Sud, con importanti novità che riguardano Kim Min-jae per quanto riguarda ovviamente la Corea, e poi questa sera anche la sfida del Brasile che affronterà il Camerun di Frank Zambo Anguissa. Un buon pomeriggio da Ciro Novellino, come vi dicevo in precedenza. Un ringraziamento va ovviamente alla nostra regia composta da Emanuele Bernardo al timone, accompagnato da Vittorio Bernardo e Double B Biagio Barone. Non sono solo ovviamente perché mi sono dato da fare un bel po' quest'oggi. Ho portato in studio ospiti importanti. Comincio dal collega, dal giornalista Nello Dirna. Ciao Nello. Grazie per l'invito, buon pomeriggio a tutti. E poi accanto a, eccolo qui, Nello Dirna che stiamo anche vedendo, accanto a lui abbiamo riportato, perché dobbiamo evitare assolutamente di scivolare questa volta, non bisogna assolutamente farlo, abbiamo Iple. Ciao Iple. Buonasera a tutti, sono Iple, sono di nuovo venuto qua per tifare la Corea, speriamoci dai. E un ringraziamento ovviamente va a Iple, però io ho pensato, da collezionista di maglie che sono, ho detto ho bisogno di portare in studio qualcuno che di maglie ne capisce sicuramente molto, ma molto più di me, perché sono all'interno di una struttura Nola che è davvero, che ho avuto il piacere di visitare più volte, dalla quale ho condotto anche una serata speciale qualche tempo fa. Grande, un bellissimo museo, il museo Cammarota. Abbiamo qui Nico Stellato. Ciao Nico. Buon pomeriggio e grazie per l'invito. Nico, ovviamente con te scenderemo nel dettaglio di quelle che sono le maglie che hai portato, c'è anche un paio di scarpette e un po' di chicche particolari. Tra l'altro alle mie spalle la vedete la maglia di Kim Min-jae, che mi dicevi essere della gara col Bologna. Sì, la maglia, questa qui è la versione Halloween che ha fatto il Napoli ed è relativa insomma a Napoli-Bologna, 3-2, partita un po' concitata, una signora maglia, ovviamente indossata dal nostro amico coreano Kim Min-jae, perché quando si parla di Cammarota Museum si parla solo ed esclusivamente di maglie indossate. Assolutamente, assolutamente. A proposito di maglie indossate, una ce l'ha addosso anche il nostro amico Iple, è la maglia della Corea del Sud. Eccola qua, l'altra volta ne parlavamo con Iple, vediamo la maglia della Corea e lui l'ha portata, eccola qua. Sì, in realtà questa maglia della Corea in realtà non è il mio, è un mio amico che abita a Roma che si chiama Hong, e lui è anche coreano come me, e lui mi ha prestato per oggi, quindi grazie a lui. Grazie all'amico coreano, ma soprattutto all'amica di Iple, che questa sera ti ospita. Sappiamo che questa sera ti ospita a casa un'amica. No, Stai ritrattando adesso, stai ritrattando. Che stai dicendo adesso davanti a tutti? Ma tanto non ti preoccupare che non ci vede quasi nessuno. Allora, parliamo un attimino con Nello di quelle che sono le due sfide, poi ho promesso e lascio la parola ad Iple perché Iple ha preparato un po' di dati statistici che riguardano la sfida della Corea. E allora Nello, c'è la gara della Corea contro il Portogallo, al tempo stesso c'è anche quella dell'Uruguay contro il Ghana. Che gare ti aspetti e soprattutto cosa ti aspetti, o meglio, aggiungo, cosa ti auguri dai due calciatori del Napoli, anche se Kim Min-jae non partirà titolare, lo spoileriamo subito, mentre invece dall'altro lato ci sarà in campo ovviamente Olivera. Ma guarda, egoisticamente ti dovrei dire meglio che tornano a casa e siamo tutti felici, però qui c'è l'amico Ibra, devo dire la verità, sarei poco corretto, anzi
Sarebbe veramente una scorrettezza unica dire che tifo contro la Corea, assolutamente no. Io sinceramente credo che i calciatori del Napoli, se non è questa, qualcuno già è tornato a casa, Sì, però difficilmente arriveranno fino in fondo. Ed è chiaro che tu mi insegni che poi a prescindere dalle eliminazioni c'è da mettere anche un'altra cosa in evidenza, che andranno comunque per un lasso di tempo anche in vacanza, sì. perché è così e quindi vuoi o non vuoi, voglio dire, bisogna fare necessità virtù. Una cosa è certa, credo che questo pomeriggio, ecco, la Corea proprio è una di quelle squadre che punta decisamente a un posto al sole, pure perché da quello che si evince in questi risultati, caro Ciro, come ben noti, tra decisioni cervellotiche incredibili, Sì. anche arbitrali del VAR che vede, addirittura non vede cose eclatanti, Infatti. sta accadendo. L'ultima polemica, quella del Giappone di ieri. Ma ieri è stato veramente incredibile, voglio dire. E a quel punto dico tranquillamente, penso tranquillamente che sicuramente ci avviamo verso un mondiale, vado oltre, che sicuramente ci sarà qualche sorpresina che arriverà sotto il traguardo, ma credo che sia molto indirizzato verso quella triade. Dico qualcosa di scontato, ma così Francia, Argentina e Brasile, anche se il mondo arabo predilige, ama e venera il mondo francese. Sono d'accordo con Nello Dierna, diamo con Iple anche lettura delle formazioni di Corea del Sud e Portogallo e poi ovviamente io parlerò di quelle invece tra Uruguay e Ghana e Uruguay. Però lascio a te la parola per la lettura delle formazioni, intanto c'è l'inno nazionale coreano, anche perché Iple tu hai preparato un po' di dati statistici. Sì, allora se mi dai 3 minuti. Ti lascio 3 minuti, però mi chiedono dalla regia se puoi intonare l'inno coreano. Ah, adesso? Sì. 동해물과 백두산이 마르고 닳도록 하느님이 보호하사 우리나라 만세 e poi continua. E poi continua. Abbiamo visto tra l'altro anche la maschera di Son, a te la parola. Com'è? Lettura delle formazioni e poi guidati Ah, statistici. quindi io leggo la formazione Sì. della Corea. Ok, parto dal portiere. Numero 1, Kim Sung-gyu. Numero 3, Kim Jin-soo. Numero 19, Kim Yong-kwon. Numero 20, Kwon Kyung-won. Numero 15, Kim Moon-hwan. Numero 6, Hwang In-bom. Numero 5, Jong Woo-young. Numero 7, Son Heung-min. Numero 10, Lee Jae-sung. Numero 18, Lee Kang-in. E poi per la punta numero 9, Jo Kyu-sung. Invece per quanto riguarda il Portogallo, in campo con il 4-3-1-2 ci sono Diogo Costa, Dalot, Pepe, Antonio Silva, Cancelo, Nunes, Neves, João Mario, Vitinha, Riccardo Horta e CR7 Cristiano Ronaldo. Il CT ovviamente è Fernando Torres. Nico, preparati perché dopo ti faccio ripetere a memoria la formazione della Corea del Sud. Va bene. Allora, voglio leggere al volo anche le formazioni di Uruguay contro Ghana e poi lascio la parola ad Iple per quanto riguarda quei dati statistici che dicevamo poc'anzi. In campo, allora, ecco qua, Uruguay, in campo con Rocher, Oliveira, Coates, Jimenez, Varela, Pellistri, Bentancur, Valverde, De Arrascaeta, Nunez e Suarez. Il CT ovviamente è Alonso. Il Ghana gioca con Zigi, Seydou, Amartey, Salisu, Baba, Partey, Salis, Kudus, i due fratelli Ayo e poi c'è Williams, Inaki Williams. Il CT è Addo. A te, Iple. Ok, allora io ho preparato un po' di premessa. Allora, se mi dai tipo 3 minuti, Vai. adesso un po' dico quello che ho preparato. Allora, adesso la situazione per la Corea in questo girone non è facile. Adesso manca solo una partita, infatti quello che sta iniziando contro Portogallo. Per andare avanti al torneo dobbiamo vincere contro Portogallo. Invece il Ghana deve perdere o pareggiare contro l'Uruguay contemporaneamente, quindi la situazione non è facile. Infatti un'azienda statistica dello sport che si chiama 538 ha previsto la possibilità per la Corea di andare ancora avanti al 9%. E questo è un bene. È un numero basso, ma non è zero. Quindi fino alla fine io avrò la speranza, anche noi coreani avremo la speranza e tiferò e noi tiferemo. E poi, nonostante il risultato negativo delle prime 2 partite che abbiamo pareggiato e poi perso, Sì.
in realtà noi coreani non siamo arrabbiati con l'allenatore o con i calciatori, perché abbiamo giocato bene. So che nel calcio si parla con il risultato, quindi la Corea ancora non ha ottenuto nulla, però noi abbiamo giocato bene. Storicamente la Corea è stata sempre la squadra, tra virgolette, debole o piccola rispetto ad altre squadre, e perciò noi sempre abbiamo tentato di difendere, ok? Portando le partite passive. Invece questa volta è stato diverso, molto diverso, perché vedendo le partite della Corea, noi abbiamo fatto salire la linea difensiva, abbiamo eseguito la pressione molto alta, abbiamo avuto il possesso della palla, sempre, abbiamo giocato con il coraggio, e che è stato molto diverso rispetto ad altri mondiali. Sì. Noi lo apprezziamo, proprio a questo punto. Perciò, per questo noi coreani non siamo arrabbiati, anzi siamo felici, nonostante il risultato un po' negativo. Ancora non si sa come andrà questa partita. Se riusciamo a passare il girone sarebbe il top per la Corea, ma anche se non ci riusciamo, questa volta veramente darei tanti plausi per questa squadra, nonostante due infortuni fondamentali, ovvero quello di Son e quello di Kim, infatti oggi riposa. Sì. La Corea ha giocato bene finora e spero che giochi bene pure oggi. Forza Corea, 대한민국 fighting! Nello, c'è però da dire una cosa, perché la Corea da quando eliminò l'Italia, no? Ti ricordi? Assolutamente. Da quel momento in poi, in pratica, non è che abbia avuto tutti questi importanti risultati nel corso degli anni e dei vari mondiali. È una squadra, e noi l'abbiamo apprezzata nel corso delle prime due gare, che gioca anche abbastanza bene, ma che però dietro ha sofferto un po', in particolar modo col Ghana, tant'è che poi il Ghana segnò 3 gol. Sì. Ecco, secondo te in Corea si dice, e poi torno da Iple, perché prima mi diceva che mentre noi ovviamente siamo contenti del rendimento di Kim Min-jae e soprattutto del trattamento che Luciano Spalletti gli riserva, in Corea non sono così contenti perché dicono che poi Spalletti lo ha utilizzato fin troppo, lo ha in pratica stancato, intanto sono cominciati i match. Ecco, ogni mondo è paese. Bravo, stavo dicendo proprio questo, ogni mondo è paese, è chiaro che faccio un distinguo, e allora ascoltando quello che ha letto Iple, devo dire che è bello il suo trasporto, è bello il suo modo di pensare, dice comunque sarà un successo, però lui è napoletano oramai e quindi è scaramantico, lo dice soprattutto con la speranza di andare oltre, e capisco. Per quanto riguarda il discorso che mi facevi su Kim, anzi sulla squadra e i risultati della Corea dico questo. La Corea è una squadra che ha delle individualità sicuramente che a livello internazionale si sono messe in evidenza, sì. Già da qualche anno. È chiaro che il discorso della nazionale è tutt'altro, è per questioni di mentalità, è per questioni di percorso storico calcistico, perché poi questo non va mai resettato, perché io sono di questo avviso. L'esempio più lampante è il Belgio. In questi anni ci siamo riempiti la bocca del Belgio, guarda come giocano, guarda che spettacolo, e io dicevo sempre con i miei amici, aspetto sempre che vincano qualcosa, altrimenti siano eterni in computer. Apro una parentesi se mi consenti. Vai. Come il Napoli degli ultimi anni. Complimenti, stracomplimenti, applausi. Poi alla fine, vuoi o non vuoi, per un motivo o per un altro, capita che non riusciamo ad ottimizzare, ok? La stessa cosa per questo a Corea. Poi su Kim l'ha usato molto, io credo che sia un controsenso. Anzi, posso dire che l'allenatore della Corea e lo staff medico hanno rischiato Kim nell'ultima partita, perché il ragazzo non poteva essere utilizzato, e ahimè, speriamo che non sia nulla di che, però la storia mi insegna, essendo meno giovane, che i polpacci, quando hanno qualche problema, ti creano problemi. Per un arco temporale sembra una cosa stupida, ma poi diventa sempre una cosa difficile da gestire. A chi lo dici? Sono da oltre un mese, non sono nessuno io, con questo polpaccio. Non sono nessuno su Ciro Novellino, è una cosa da discutere a prescindere. Andiamo avanti. Vado da Iple, troppo buono Nello, troppo buono. La verità non è. Vado da Iple perché? Perché Iple, prima mi dicevi, i coreani, i tuoi connazionali ce l'hanno con Luciano Spalletti che l'ha spremuto, ma io onestamente ce l'ho col CT della Corea che l'ha tenuto in campo invece. Paolo Vento intendi? Certo. Allenatore della Corea. Sì. Io ovviamente non so come è stata le analisi nella squadra, cioè, sicuramente avranno controllato, cioè, non credo che proprio abbiano rischiato, cioè, Sì. sicuramente prima hanno
pensato che lui potesse giocare senza problema, poi purtroppo abbiamo visto che forse era meglio che riposava alla partita precedente, però comunque cioè, la decisione che succede nella squadra io non so, cioè, sicuramente avranno pensato, avranno verificato tra di loro. Sì, vediamo. Iple, devi Sì. sapere che c'è questo amico, intanto salutiamo Angelo Pascale che scrive anche Forza Napoli, Umberto Castellano che chiede di Kim, ci sono dei commenti in coreano, ma qua se non mi aiuti tu io non li so neanche leggere. Ah, perché c'è scritto e in poi coreano? Romina Miranda che scrive ciao Ciro e poi Masked scrive nessun brivido, al momento no, non c'è nessun brivido. No, per favore. Li teniamo, ma tanto io sicuramente sentirò dei brividi. Palla in mezzo, intanto l'uscita e la palla appunto bloccata dall'estremo difensore della Corea che se chiamo Kim sicuramente non sbaglio. Sì, sì. Perché ti ricordi, no, la polemica, però non mi hai risposto su Spalletti. I coreani dicono che Luciano Spalletti no, va bacchettato perché ha fatto stancare Kim Min-jae per il mondiale. Com'è sta storia? Allora, perché noi abbiamo visto per l'ultima partita nel campionato contro Udinese, Sì. si è visto che comunque lui è stancato, Ha fatto molto anche un stancato. errore però, ecco Ha lì. fatto l'errore, ma anche si è visto che è molto stancato. Perciò un po' di fan, diciamo i coreani, hanno un po' criticato il nostro Sono mister. arrabbiati. Sì. Allora, però io in realtà capisco tutte le situazioni perché il fatto che Spalletti ha usato in continuazione Kim, in realtà anche il fatto che c'è stato l'infortunio di Rachmani, perciò non poteva rischiare di non usare tutti e due centrodifensori fondamentali. Ho i brividi. Quindi, mamma mia. Ho i Ma brividi, per ho i favore. brividi, maglia bianca in possesso del pallone, attenzione al Portogallo che gestisce la sfera dalla zona appunto di difesa, apertura verso la destra, occhio al centro a Cristiano Ronaldo, il movimento, attenzione, palla dietro, 1-0 per il Portogallo. Ho avuto il brivido e il Portogallo ha segnato, caro il nostro Iple, con tanto di disperazione, il nostro Iple ormai ce lo siamo giocati Iple. Mamma mia. No, ma devo dire che questo è un brivido caldo, voglio dire, più che altro. Sì, per noi è un brivido che Io- dà soddisfazioni. Allora, vediamo, chiaramente ora è tutta un'altra partita, però io prima della diretta sentivo Ibre che diceva riposano diversi del Portogallo. Sì. Il Portogallo è una squadra che tecnicamente... occhio però. Attenzione però sull'esterno destro. Forse c'è una voglio posizione. dire qui. Fuori gioco? Iple si è ripreso, Fuori adesso lo gioco? sentiamo nuovamente. Dicevo, questa è una squadra che tecnicamente comunque è molto dotata Sì. ed è possibile tutto il contrario di tutto. Una cosa è certa però che per ora, a prescindere, il livello tecnico tra il calcio europeo e quello asiatico, ma nettamente- diciamo, sì. per ora credo Ciro che c'è ancora questo dislivello. Poi a prescindere che la Spagna batta, faccio un esempio, Germania e Spagna, però il passo, l'approccio è ancora diverso e credo che sicuramente questo andrà ad incidere sulla vittoria finale. Poi noto Gol Iple- convalidato intanto. Sì, il dubbio è stato Otta. convalidato. Quello che è noto che Iple però, vedi, è diventato napoletano a tutti gli effetti. No, vabbè. Prima ha detto sì, ok, sono d'accordo perché ha spremuto il buon Kim, poi allo stesso tempo dici però capisco pure che Spalletti chiaramente è stato quasi, non dico costretto, però non stando Rachmani. Ciro, io ti dico la mia, io questa sosta la benedirò fino alla fine, perché questa sosta, e lo stanno confermando diverse situazioni, per il Napoli è sicuramente un bene non importante ma straimportante, perché effettivamente non è semplice stare sempre a certi livelli mentalmente e fisicamente. E noi su questo argomento ci torneremo. Intanto, quindi, Portogallo in vantaggio con Dalot che serve Orta e il Portogallo si porta sull'1-0 per il nostro Iple, un po' di disperazione. Comincia la scivolata, la lunga scivolata Non lo verso, dire. verso Poi, vabbè, la fine del match. Ancora è lunga la partita. Ancora è quindi, lunga, ancora è lunga, ma io vado da Nico Stellato. Un altro Museo brivido Cam. adesso? C'è la Corea che si porta in avanti, ma non c'ho brividi. Mamma mia. Allora, Nico, questa Corea che vede Kim Min-jae
non impegnato, rischia ormai in pratica l'eliminazione, perché è vero che siamo soltanto ad inizio gara, però se io vado a prendere le classifiche c'è Portogallo a 6 punti e sta vincendo contro la Corea, il Ghana è a 3 punti e gioca appunto contro l'Uruguay, che sostanzialmente è uno scontro diretto. Eccola qua, ve la faccio vedere grazie ad Emanuele Bernardo che in regia ve la sta mostrando. Poi ovviamente stasera racconteremo Brasile contro Camerun e Svizzera contro Serbia. Assolutamente, non me ne voglia l'amico coreano, ma penso che la sua nazionale sia pronta per tornare a casa. Iple ha detto proprio che c'è proprio così, proprio, No, non si dice così. proprio a tagliarti proprio le gambe Non è che la così. voglia no. toccare piano, ma manca anche, Cioè l'hai messa all'incrocio però così. manca anche Kim Min-jae, che è un giocatore importante in difesa, e quindi, sai, le difficoltà aumentano. No, ma questo... Il Sì. gap tra il Portogallo e la Corea, mancando il nostro Kim, aumenta ancora di più. Detto questo, è chiaro che io gli auguro le migliori fortune, ma non credo che, come Che diceva giustamente ce la Nello, possa fare. dal punto di vista prettamente calcistico, il gap Sì, è ma abbastanza il importante. divario tra le due rose è davvero molto alto. Allora, dice Lucio Consul, grande Iple, sei tutti noi. Poi c'è invece Isa96 che Sì. ti scrive, grande Iple, ricordati di noi quando diventerai famoso, ti vogliamo bene, dal tuo gruppone è tutto. Forza Corea, adesso vogliamo sapere Isa96 chi è? No, è una mia amica, ma che è amica dell'università a Roma. Che ti sta seguendo. Sì, sì, ho detto che oggi faccio un live, quindi sto scrivendo Caro così. Emanuele, Vittorio e Biagio, qui Iple fa i fatti e noi invece... Che cosa? Mi hanno capito in regia. Mi hanno È fidanzata. Chi è che è fidanzato? È quella che mia La amica che ragazza, ha... la Sì, sì, sì. Ah, ok. Beh, la vuoi salutare? Vabbè, ciao. Solo lei saluta tutto il gruppone, il tuo gruppone. Sì, sì, ciao, ciao a tutti. Il nostro Poi che Iple, invitiamo al museo, ovviamente, è ovvio. Iple in prima linea. Iple, devi andare al Museo Cam. Ah, non Vedere sei il andato ancora? Museo Cam? Sì, Cioè? il museo con tutte le maglie del Napoli, in Ah, pratica non qua- sono mai bellissimo. stato. E devi andarci Dove si trova? assolutamente perché Nola. davvero Nola. spettacolare, Ah, ok. spettacolare. Ce ne sono tantissime di maglie. Grazie per Ma l'informazione. Iple, ma maglie che cominciano, Nico, da che anno? Noi partiamo dal 1953. Pensa un No, po'. ma poi proprio ad Iple volevo dire una cosa simpatica, tra virgolette. Voi sapete, no, che il Napoli da quest'anno ha dato mandato a una società esterna per la vendita delle maglie match Sì. worn indossate, Sì. utilizzate insomma in partita. La quasi totalità delle maglie di Kim Min-jae vanno in Corea, perché ci sono molti coreani che acquistano queste maglie e le acquistano anche a prezzi elevatissimi. Molto alti, sì. Fortunatamente, dico fortunatamente perché voglio essere, come dire, non voglio tirare acqua al mio mulino, 2 maglie ce le abbiamo noi. Abbiamo questa qui che abbiamo portato questa sera e abbiamo Lazio-Napoli, gol di Kim Min-jae. Bellissimo. Quindi, Sono stato pure allo Se ci vieni a stadio. trovare ti prometto di fargli fare una bella foto. e allora devi Con la maglia. andarci. Ok. Devi andarci per forza. Magari porti tutto il tuo gruppo da Roma. Va Venite bene. in pellegrinaggio al Museo Il Cam. pellegrinaggio. Voi, non invito voi perché già ci avete onorato, insomma. Ma io vengo sia volentieri Nello tutte le volte che volete. abbondantemente, cioè, mi avete onorato della vostra presenza. Vengo volentieri tutte le volte che volete. Ghana-Uruguay invece resiste Nello sullo 0-0, una gara dall'altro lato anche abbastanza equilibrata. Qui ci si aspettava, no? Un po' l'inizio forte del Portogallo. Però Anche se come idea di massima deve essere praticamente più il contrario, perché se tu fai giocare palla al Portogallo ti castigano perché hanno queste giocate. Invece la Corea evidentemente ha cercato, credo, forse di attendere ed è stata subito castigata. Signori, il Portogallo è una di quelle nazioni che difficilmente regala qualcosa, Sì. perché giocano sempre a palla, c'è una guerra intestina interna tra Ronaldo e il resto del gruppo, ci sono in ballo
Lui dice di no, però. È chiaro che lui dice di no perché è una situazione molto imbarazzante. A me, dico la verità, devo essere sincero, l'epilogo che sta prendendo la carriera di Cristiano Ronaldo per quanto riguarda i rapporti umani mi sta, non dico, mi fa dispiacere, però sicuramente non è questo un epilogo che un campione del genere potrebbe avere. Lui dice ancora tuttora o tutt'oggi, dice rifiuto probabilmente i soldi arabi perché preferisco ancora giocare alla 300 milioni di euro. Io Troppo. non ne voglio nemmeno parlare perché sarebbe veramente allucinante. questa è la fine del mondo poi, perché poi c'è una disparità che non c'entra nulla con quello che è il Ma modo a me di basta il esistere. 10%. No, ma guarda, no, io invece ti aggiungo, a me basta, 3%. io chiederei soltanto in una potenziale busta paga un po' di tranquillità perché è diventata una parola talmente difficile quello per sicuramente. svariati motivi, A chi ok? lo Voglio dici? dire, ne parliamo proprio. Quindi sul fatto dei soldi, però 300, 200 mi sembra quasi una cosa surreale. Tornando al calcio, la partita di oggi, immagino pure che Cristiano Ronaldo si trova in quella posizione di dire io sono ancora il re, però E non lo è per me. attualmente non Non lo è. non lo è. No. Ma io credo che nemmeno Messi in questo momento sia il re del calcio mondiale. E sono Io d'accordo. punto su altri giovani tipo Mbappé, tipo Haaland, questa gente qua, questi uomini affamati, giovanissimi, però tu mi insegni, e il grande Diego lo diceva, che questi nomi sono quelli che poi portano i soldi sotto tutti i punti di vista. E a proposito Non mi di dire Cristiano nulla. Ronaldo e di CR7, mentre il Portogallo con João Cancelo si porta in area di rigore, attenzione al traversone, la parata, la respinta dell'estremo difensore Kim, ma il Portogallo resta davanti. Con Emanuele Bernardo abbiamo preparato una chicca che ci ha portato il nostro amico Nico Stellato dal Museo Cam, perché qui negli studi di Calcio Napoli 24 quest'oggi abbiamo un paio di scarpette che il nostro Nico Stellato ci fa vedere, eccolo qua, di Cristiano Ronaldo, e questo è il momento della firma di CR7 quando con il Real Madrid Nico è venuto a giocare all'allora stadio San Paolo e ad autografare le scarpette del figlio, no? di Francesco Cammarone. Cristiano Ronaldo in questo momento sta autografando praticamente le scarpette del figlio del patron del museo, Francesco Cammarota. Il ragazzo si chiama Antonio, il quale era in campo a fare la mascotte in occasione di Napoli-Real Madrid. E le stiamo vedendo accanto a te anche le scarpe, eccole lì. Giustamente, insomma, come il padre appassionato di calcio, di maglie, di cimeli vari sin da bambino, chiede l'autografo a Cristiano Ronaldo che ci tengo a precisare, insomma, allora non si sentiva odore di Juventus, insomma. Ma tra l'altro io ricordo questo momento perché io ovviamente ero allo stadio per Calcio Napoli 24 e Ronaldo nel prepartita è stato surclassato di fischi anche, però Sì. dimostra come dire, l'essere uomo. Perché si è avvicinato al bambino, eravamo proprio a pochi istanti No, dall'inizio assolutamente, dell'inizio del è match. stato molto gentile, Molto nei confronti umano, del piccolo Antonio, molto umano. E la cosa singolare è che poi molti hanno riportato la notizia Sì. diversa, diciamo, perché, nel senso che dicevano che Cristiano Ronaldo aveva allacciato le scarpine a un bambino che le aveva slacciate. Non era così. Attenzione alla Corea, palla in rete, ma c'è la bandierina alta, gol annullato. È da verificare. Gol annullato, è da gol verificare. annullato. Mi sa che c'è posizione irregolare. Nel frattempo dicevi, scusami Nico. No, riportavano la notizia in maniera errata dicendo che il bambino aveva le scarpette allacciate e Sì. invece no, era semplicemente un autografo. Sì. Bambino che poi oggi è grandicello, cioè i suoi 14 anni, quindi insomma. Intanto qui ce la stiamo rivedendo anche noi dalle immagini, la parata dell'estremo difensore del Portogallo, poi la posizione però irregolare e il gol quindi annullato del pareggio, anche perché brividi non ne avevo avuti e quindi non poteva Maledetto essere questi gol brividi. del pareggio questo. Nello, è questo un mondiale strano,
Noi di solito siamo abituati, il mondiale si gioca in estate, noi ci andiamo a fare i bagni, magari dal mare vediamo le partite del mondiale, la sera soprattutto, invece Bravo. qui... Oppure la frase, fino alle 5, poi andiamo a casa e la da oggi. Esattamente, e invece qui no, ci ritroviamo a spezzare un campionato e tu hai detto che benedici ovviamente la sosta per il Napoli, però è un mondiale che in pratica a metà stagione nemmeno si gioca in Qatar, dove fa caldo sì, ma da noi fa freddo, quindi è strano in tutti i sensi questo mondiale. Diciamo che dal punto di vista prettamente meteorologico, per loro chi sta là è come se fosse estate durante un mondiale Sì. d'estate dalle nostre parti. Sì. Ok, ottimizziamo così come linea di idea. Per quanto riguarda il resto, caro Ciro, questo è un mondiale voluto fortemente, ripeto, dal mondo francese, perché loro hanno interessi incredibili, si sono tirati praticamente presso tantissime nazioni per quel famoso voto di assegnare i mondiali. E che cosa accade? Accade che poi ciliegina sulla torta è negativa, non ci siamo nemmeno noi. Allora ti lascio immaginare esatto. che si va a amplificare ulteriormente questo mondiale già di per sé un po' strano come dal punto di vista del periodo e quant'altro. Non c'è l'Italia per la seconda volta e sembra tutto strano. Io però dico che purtroppo, arriviamo al dunque, il dio denaro decide, ha sempre deciso, ora è diventato padrone assoluto e credo che non finisce qua per queste decisioni o cervellotiche o quant'altro, ma ci saranno tante di quelle sorprese negli anni a venire, se Dio vuole, perché oramai non è solo calcio, ma è diventato solo ed esclusivamente. Prima si un fatto commerciale, addirittura ora si decide anche quello che è poi l'epilogo. Addirittura un mondiale che ha portato ad una spesa di 220 miliardi di dollari, una cosa allucinante. Intanto ringraziamo Vittorio Bernardo che ci ha portato dell'acqua, però dovete sapere che mentre Vittorio Bernardo ci porta l'acqua, Iple ci porta tutte le bibite caratteristiche della Corea e noi ovviamente tra un po' andremo ad assaggiare anche questa fatta, come mi dicevi, è vino di riso. Sì. Vino di riso. È Vino proprio di riso. tipico Vino di coreano, riso. proprio tipico coreano che si chiama makgeolli. Come si chiama? Si chiama makgeolli. Makgeolli, lo Makgeolli. facciamo vedere. Sì. Io mi devo abbassare, la prendo, la bottiglietta. Aspetta che ci arrivo, eccola qua. Oh, eccola qua col nostro Emanuele Bernardo, la inquadriamo, eccola qua. Come si chiama questa, hai detto? Makgeolli. Intanto attenzione, calcio di rigore, Di? calcio di rigore per il No, Ghana. per favore. Calcio di rigore per il Ghana che può chiudere i giochi qualificazione, perché il Ghana è a 3 punti, si porterebbe in caso di vittoria a 6 e chiuderebbe in pratica per Uruguay. Per Uruguay No, dai. e Corea appunto il discorso qualificazione. una bella 20 parata, dai. e 10 parte la conclusione, la parata del portiere dell'Uruguay che tiene in vita ancora le speranze Bravissimo. della intanto Suarez si asciuga qualsiasi cosa perché ha sudato freddo Suarez nel Sì, allora, a me mi piace Iple perché chiaramente vedi quando c'è la beh, quando c'è Sono metà l'appartenenza, bulgariano, eh? cioè quando c'è Metà coreano, metà bulgariano. tu sei metà coreano, metà Oggi per uruguaiano. forza. Io, certo che se venisse eliminata anche, se fosse eliminata, chiedo scusa, anche l'Uruguay, caro Ciro, sarebbe veramente la caduta degli dei per diverse situazioni. Ma io me lo auguro però. Ma te l'ho detto all'inizio. Tutte e due. Io farei una deroga, tipo, oppure addirittura tipo una delibera comunale dove si chiede specialmente l'esclusione di tutti i calciatori del Bravo, Napoli. esatto. Perché per questo o quel motivo, perché comunque voglio dire, sono andati, si sono divertiti, hanno provato soddisfazione. È rimasto Zelinski, però la prossima Zelinski avrà una partita abbastanza duretta. Un pochino. E poi chi vivrà vedrà. Certo che effettivamente se guardiamo gli ottavi Sì. non c'è la fantasia del con-match Esatto. dentro fuori. Sono partite che potenzialmente potrebbero essere indirizzate come idea di pronostico, però tu mi insegni che poi si sta stravolgendo un qualcosina. Mi aspetterei anche un quarto dove ci sarà una squadra araba, una squadra, cioè quegli scontri che mai nessuno avrebbe immaginato fino a qualche mondiale fa. Tanto si comincia domani con Argentina-Australia e indovinate dove potete seguire Argentina-Australia? Beh, su Calcio Napoli 24, canale 79 del digitale terrestre oppure Ciro, chi sul ha nostro canale YouTube. incontrato l'Australia negli ottavi
in diverse occasioni, quelle volte che l'Australia è stata vedi presente, l'Italia. è diventata campione del mondo. Mo gli faccio il cucchiaio, Totti va a battere invece il calcio di rigore di Invece potenza. Invece lo tiro di potenza. Lo tirò di potenza e mise in porta anche il portiere. Però dicevamo, noi siamo curiosi qua, Iple, come hai detto che si chiama? Macaulay. Macaulay. Allora, facciamo vedere, eccolo qua. Il Questo è Macaulay proprio coreano. Proprio alcol coreano. È alcol coreano, noi giustamente tra l'altro qua si dice, io cerco di tradurre in coreano le istruzioni, bisogna girarlo, dice qui, e sbatterlo un po', come funziona? Sì, un non è che pochino. scoppia. No, non scoppia. Io lo so che Nico Stellato è curioso di assaggiare il vino di riso. Questo è vino di riso. Anche perché io conoscevo il latte di riso, perché lo bevo perché non bevo latte, diciamo, classico. Sì. Ma il Vedi che vino di Nico è un buon riso- gustaio, quindi per Nico. non conoscerlo Nico, la situazione ti fa un po' riflettere. Nico non solo è un buon gustaio, ma anche una buona E forchetta. si vede. Sono stato elegante, volevo dire una bella forchetta, insomma. ma più che altro, voglio dire, non conoscevo, quindi Sì, sicuramente, non ti preoccupare, ma tu- sicuramente apprezzerò. Ma secondo te vieni a Calcio Napoli 24 e non ti facciamo provare qualcosa che non hai mai provato in vita tua? Assolutamente. Noi quindi dopo ovviamente assaggiamo grazie al nostro Iple, che dovete sapere che l'altra volta ce ne ha portati 2 di bibite coreane e al primo tentativo tutto bene, al secondo tentativo abbiamo cominciato a vedere tante cose che si muovevano nello studio di Calcio Napoli 24, perché era un ancora pochettino... meglio. Era un pochettino forte, intanto Portogallo in possesso del pallone, 24 sul cronometro, resiste lo 0-0, anzi 25 sul cronometro, resiste lo 0-0 tra Ghana e Uruguay, con l'Uruguay che ha sbagliato, o meglio, con il Ghana, con Inaki Williams che ha sbagliato il calcio di rigore che poteva regalare il vantaggio ghanese, mentre il Portogallo così subito ha cominciato forte e la Corea è scivolata sul vantaggio del Portogallo. Non lo dire. Non lo devo Non dire. si fa così. Non si fa così, non ci sono neanche brividi, ma a proposito di Corea, o meglio, a proposito di Uruguay che ha sbagliato il calcio di rigore, la vedete accanto al nostro simbolo, quello di Calcio Napoli 24, e alla sinistra del nostro amico Nico Stellato del Museo CAM c'è la maglia di chi uruguaiano è, ma che tanto, ma tanto bene ha fatto con la maglia del Napoli. E allora noi, grazie a Nico Stellato e al Museo CAM, abbiamo qui, negli studi di Calcio Napoli 24, una maglia indossata e sporcata. È ancora E sporca, sporcata. non so se gli amici hanno Di modo Edinson di vederla. Cavani, eccola qua. Di Edinson Cavani, autografata. E Intanto ha segnato l'Uruguay, attenzione, scusa Nico, Uruguay in vantaggio, Bravi. ha segnato Bravi. De Arrascaeta, 1-0 quindi per l'Uruguay Andate al così. 26esimo minuto. ottimo. Ottimo. Un giocatore che tra l'altro in questo momento non è in campo, giusto Cavani? C'è No, c'è non è in Suarez. campo, no. Questa qui è una maglia del 2010-2011 è la stagione, ed è relativa a Roma-Napoli, una delle classiche che i tifosi sentono molto. Sì. Roma-Napoli 0-2, doppietta di Edinson Cavani. Caratteristica della maglia, oltre ad essere sporca, ha le maniche tagliate. Questa inizialmente era una manica lunga, Edinson però ha tagliato le maniche per Aveva caldo. rendere la manica corta. Aveva caldo in quell'occasione e ha deciso di tagliare. Evidentemente dopo una doppietta, prima di una doppietta, forse se la sentiva, dai. Tra l'altro è una maglia anche con, abbiamo detto sporca da campo perché è indossata, con tanto di dedica a Francesco Cammarota. Sì, perché con Francesco Cammarota, il patrono del museo, diciamo, nacque proprio una stretta amicizia tra Cavani, tra la famiglia Cavani e la famiglia Cammarota, nacque proprio un'amicizia che ancora oggi dura nel tempo. Intanto abbiamo rivisto il gol del vantaggio attenzione a un brivido, attenzione a un brivido, attenzione al brivido coreano, attenzione perché c'è tiro dalla bandierina con Son, il pallone poi messo nel cuore dell'area di rigore, passa e la palla dentro, il pareggio della Corea, è arrivato il pareggio della Corea, ha segnato, chi ha segnato? Vai però? così. Chi ha segnato? Iple. Kim Jong-un sembra, è difensore, però 19, non lo so bene. numero 19. È Kim Jong-un.
E io prego il nostro Emanuele Bernardo uno di dei tanti dirlo però a cugini voce di- alta, quello che mi hai detto, come l'hai chiamato. Buon è il difensore. Ok. È arrivato il gol Dai. quindi del pareggio della Corea 1-1 e si rimischia tutto in questo girone per la qualificazione. Però Nico, stavamo dicendo di Edinson Cavani. No, stavamo dicendo che si era creato un rapporto di amicizia tra le due famiglie, la famiglia Cavani e la famiglia Cammarota, che in questo momento io rappresento attraverso il museo. E comunque Cavani è un giocatore che credo, almeno spero, che i napoletani difficilmente dimenticheranno, sia oggi ma sia nel tempo a venire. Perché comunque è stato un bomber importante, ha fatto tantissimi gol. Grazie a lui poi sono venuti anche altri bomber come Higuain. Ed oggi abbiamo poi Osimhen che... Ma poi tante Chissà. volte no? Sembrava vicino al ritorno alla maglia azzurra, poi però... Sì, chi lo non se vedeva n'è in mai- albergo, chi Sì, lo vedeva... sì, lo Certo, vedevano in certo. giro. Però di sicuro possiamo dire che un Cavani a Napoli c'è, ed è il figlio. Sì, bravo. Ed è il figlio. Bravo. Un Cavani a Napoli c'è, è il figlio di Sì, Edinson. perché sono rimasti qui a vivere, Sì. insomma. Sì, sì, sì. Allora, dicevo, poi torno subito nella odierna, il girone H in questo momento vede Portogallo in testa con 7 punti, Uruguay secondo con 4, Ghana invece terzo con 3 e Corea del Sud con 2. Questo è il girone del girone H, ma nell'odierna io scendo nel cuore di Edinson Cavani, perché io tra tutti i bomber che ha avuto il Napoli lo metto proprio per il legame che ha mostrato con la città di Napoli, lo metto anche al di sopra di quell'Higuain che ha stabilito il record di 36 gol con la maglia del Napoli in Serie A. Sono d'accordissimo, giocatori straordinari però nelle sfumature che poi diventano quelle cose che ti coinvolgono e soprattutto ti fanno affezionare. Edinson Cavani è stato colui che poi, pur andando via, ha dimostrato praticamente con i fatti. con i fatti. E attenzione, io non dimentico mai quell'agosto. Attenzione al Portogallo con la palla fuori Cristiano Ronaldo, scusami Nello, No, ci mancherebbe. Ronaldo ha fallito il gol del 2-1. Meno male. Se ben ricordi quell'amichevole col PSG al San Paolo dove Cavani fu bombardato però. e sommerso Sì, di fischi e lui nello scendere, ricordo come se fosse oggi, nello scendere e il sottopassaggio fece con la mano così perché stizzito, poi ha dimostrato con grande intervento, ha dimostrato con i fatti, caro Ciro, che è attaccato alla maglia, alle radici, ne parla sempre ovunque. I bambini sono cresciuti, cominciano fra poco ad avere la loro età, vicino all'adolescenza, voglio dire tra pochino, non ora, e quindi è una cosa che la vive in modo viscerale. Certo, hai detto bene, è uno che ha lasciato il segno e che resterà indelebile sotto tutti i punti di vista. Nello, la differenza tra Cavani e Higuain secondo me sta proprio lì. Cavani viene fischiato ingiustamente quando, come ricordavi tu, è venuto a giocare, intanto c'è il raddoppio dell'Uruguay, 2-0 dell'Uruguay contro il Ghana, doppietta di De Arrascaeta. Come cambiano gli scenari da un rigore fallito al doppio Sì, svantaggio sì, che sì. poi sta indirizzando la qualificazione. Esattamente, dicevo la differenza con... Scusa, una domanda, Ciro. Vai. Mettiamo per ipotesi che la Corea batta appunto il Portogallo. Chi Sì. si qualifica? Vanno viste ovviamente i gol fatti, gol subiti Posso e spiegare io? scontro diretto. Allora, se finisce 2-1 per esempio in Corea, invece Uruguay 2-0, adesso la Corea va avanti. Invece se Uruguay fa ancora un altro gol, loro avanti, perché contando il gol, no? Sì. Quindi basta fermare qua. Quindi Uruguay basta. l'Uruguay deve segnare un altro gol. No, Uruguay basta. L'Uruguay Così la Corea va avanti. L'Uruguay basta. Ultimavo il ragionamento su Cavani e Higuain, perché a mio avviso la differenza risiede lì. Edinson Cavani viene col Paris Saint-Germain a giocare a Napoli, fischiato ingiustamente, se la prende sì, ci rimane anche un po' male, ma parla di Napoli sempre alla grande. Certo. Gonzalo Higuain invece se ne va in quel modo
alla Juventus con il pagamento della clausola rescissoria, anche se alla fine vero è che è stata pagata la clausola rescissoria. In 2 tranche. Esatto, Quindi è stato ceduto rateizzato, quindi è stato Rateizzato. ceduto, però sostanzialmente la cifra è quella lì, però Higuain viene fischiato, viene etichettato come traditore e lui se la prende, punta il dito, si arrabbia, fa di tutto, ma quello che dà fastidio non è tanto che punti il dito a De Laurentiis, ma quando invece ha puntato il dito contro i tifosi del Napoli in quell'intervista che rilasciò postuma a quell'appunto ritorno a Napoli, e quindi con il battibecco col dito puntato verso la tribuna È colpa contro tua. De Laurentiis. Quando disse è colpa tua. È colpa tua, esatto. Sì, sono state tante Cioè, circostanze. Higuain si è comportato male. Ma sì, Questa è la perché poi differenza. si è andato a oltranza, voglio Sì. dire. A oltranza non c'è stato nulla di nessuna tregua sotto tutti i punti di vista, e si arriva al punto che poi praticamente perdi quell'affetto, quel rispetto e Sì. quell'amore. È finita come è finita, mentre poi ci sono calciatori che restano indelebili nella mente e nel cuore dei tifosi, e non solo dei tifosi. Assolutamente. Francesco Lauritano, Kim Olivera a casa. Questo è l'augurio di Francesco No. Lauritano. Lina Vernaccia ci saluta anche Iple, buonasera anche agli ospiti in studio. Violetta Mallone dice grande lì. Ancora, Violetta Mallone dice anche viva il vino di riso. Quindi Tra poco assaggiamo. lo conosce. Poi Isa 96, dagli Corea, Lucio Consul, gol della Corea e vai, quindi paratona su Ronaldo, dice Isa 96, la tua amica Isa 96. Noi però siamo curiosi, vogliamo sapere, dopo la diretta qui negli studi di Calcio Napoli 24, dove andrà intanto la parata di Kim in calcio d'angolo, Oggi sta sulla giocando bene conclusione di lui, Dalot. il portiere, sta giocando Sì. bene. C'è tiro dalla bandierina, però non ti distrarre. Brivido, attenzione, ho un Ma per brivido. favore, ho un ma che brivido, brivido, no. ho un brivido. Ho un Ma brivido. con calcio d'angolo. Ho brivido. Ah, non è calcio d'angolo, aspetta, forse è fuori gioco questo. Fuori gioco. Perché? No. Dalot, no, non è Perché ho visto che la... Speravi in un fuorigioco con la ripartenza della Corea, ma invece è calcio d'angolo. Un pallone messo in mezzo, la difesa della Corea riesce a spazzare, poi la conclusione, la parata ancora di Kim. Bluff. È uno Sei scherzetto. cattivissimo. È uno scherzetto ad Ibre. Mamma mia. La conclusione, la parata di Kim con questa palla che rimbalza a terra. Però non ci distraiamo, vogliamo sapere dopo la diretta dove vai. Allora, io siccome abito a Roma, Sì. però io qui a Napoli ho fatto un po' di amicizia perché io sono venuto qui tante volte, Sì. ho degli amici. E oggi per fortuna una mia amica mi ospita a casa sua, ma è un'amica che conosco da anni, quindi non è come pensi tu che... No, Nello, stiamo pensando a qualcosa. Ma lui è diventato napoletano e anche in queste cose pensa lui per gli altri. Pensa poi. lui per gli altri. Nico, cioè, lui va a casa dall'amica dopo. Va a dormire a casa dall'amica che lo ospita. Ceneranno insieme, Ceneranno insomma, era una chiacchiera insieme, giustamente diceva Nello. Poi Poi la verità la sa lui. voglio poi la dire. si vedrà. Iple, poi vogliamo i dettagli la prossima volta. Cosa hai mangiato a cena? Ci mettiamo alla cena. Com'era il menù? Ma porti il vino di riso anche alla tua amica? No, solo per voi questo. Ah, solo per noi, questa è È un l'esclusiva. signore, guarda. È un signore. Esclusiva. Cartellino giallo per Lee. È stato ammonito, fallo su Vitigna, che a proposito di vino, Nico, ci sta, no? È un po' Vitigna, poi questo è il periodo che si fa il vino, non lo so, io non lo faccio il vino, voi siete più preparati Non di me. saprei. Già non so, passato, io credo. a Passato. berlo sono molto All'autunno bravo, ma a che- farlo... Allora, abbiamo però parlato della maglia di Kim, abbiamo parlato delle scarpe di Cristiano Ronaldo, abbiamo parlato della maglia di Edinson Cavani, ma qui ne abbiamo anche un'altra di maglia rigorosamente indossata e proveniente dal Museo Cam, grazie a Francesco Cammarota e a Nico Stellato, la maglia di Mattias Olivera con tanto di autografo. Sì, il nostro buon terzino sinistro, non dico rincalzo, ma che si alterna con Mario Rui. E questa è una maglia
di Champions, di una partita di quest'anno bellissima, direi, Napoli-Liverpool 4-1. Una partita che comunque Questa pure ci ha proviene, fatto aprire il cuore per la Champions. pure proviene dall'asta... da quella- Esattamente, sì, esattamente, autografata dal calciatore. E insomma, noi abbiamo inteso prendere questa maglia qui perché in primis il calciatore fece una grande partita. E poi la novità, no? Certo. Perché noi al museo comunque dobbiamo portare la novità. Oliveira è un nome nuovo Sì. e abbiamo deciso, insomma, optato per lui. Io nel mio piccolo, devo essere sincero, ce l'ho, quella di Simeone, quella di anche 2 di Kim, ce ne ho, che non sono indossate, però sappiamo a noi. Beh, è chiaro, però noi, ti ripeto, sul discorso preparati, insomma, Sì, certo. noi prediligiamo la maglia. La maglia, certo. Ma io ce l'ho una curiosità però, e te lo chiedo proprio perché tu ci hai portato esempi di maglie che provengono da quel tipo di asta. Per il collezionista di maglie, noi sappiamo che il Napoli in passato appunto dava anche delle maglie certificate Sì, assolutamente, che assolutamente. prevedevano un'etichetta interna e poi come chiamarlo, un cartoncino, comunque un attestato, Certificato un il COA, certificato certificato di di autenticità. autenticità. Ecco, accade anche con queste maglie vendute attraverso questo sito? Assolutamente sì, qua c'è un doppio binario, perché non solo tu hai diciamo il talloncino argentato dell'azienda Matchworn, Sì. con tanto di certificato di autenticità, poi hai una lettera del Calcio Napoli accompagnata, dove insomma si certifica che la maglia è appartenente al calciatore tal dei tali e utilizzata in quella tale partita. Ma sono maglie che vengono ritirate, cioè c'è una differenza tra le maglie primo tempo, secondo tempo, oppure no, è la partita Allora, e basta? do una chicca agli amici, insomma, che ci seguono. Il Napoli solitamente, storicamente, che noi sappiamo, ritira il primo tempo. Il primo tempo, sì. Quindi noi, per guardare anche la bontà della maglia, perché anche noi facciamo attività di ricerca, di controllo, guardiamo il primo tempo. Quindi sulla base del primo tempo ci rendiamo conto. Anche perché poi... Detto questo, noi per poterle mettere in visione al museo aspettiamo comunque 15-20 anche 30 giorni, perché le maglie palesemente puzzano. Lo so. Sono sudate. Sono consapevole di questa cosa, infatti è una battaglia continua anche a casa mia. No, giusto perché magari gli amici vedono un nostro post di una maglia X, magari vengono al museo, non la vedono subito, ma la vedono dopo una ventina di giorni. Perché diciamo la maglia deve maturare. Si deve asciugare, non va assolutamente lavata. No, nel modo più assoluto. E questa è la lotta che, ti ripeto, faccio anche io a casa. Immagino. È una lotta continua quando porto a casa delle maglie che sono ovviamente sudate. Però per chi le colleziona, no, Nico, è proprio quello lo sfizio. Ma il senso è quello, non è feticismo oppure altre cose, ma è proprio un discorso che diciamo è la prova provata del campo, Sì. che la maglia, diciamo, è stata utilizzata in campo. Sì, ma Diversamente, insomma, sarebbe difficile, no? io ho una maglia di Gennaro Tutino. Sì, Ho una maglia di Gennaro Tutino che mi è stata data dal calciatore quando venne a giocare a Castellammare di Stabia con la Juve Stabia con la maglia dell'Empoli. Ovviamente noi ci conosciamo da tanto tempo con Gennaro Tutino, avendo io seguito per Calcio Napoli 24 per tanto tempo anche il settore giovanile azzurro, e Gennaro mi omaggiò di questa maglia, era la sua prima partita con la maglia dell'Empoli e venne a giocare al Menti. Quella maglia, pensa Nico che quel giorno pioveva in una maniera incredibile Era e inzuppata. la maglia dell'Empoli era bianca quel giorno, quindi in pratica ti lascio immaginare ha cambiato colore, è diventata nera. Nera. Io l'ho lasciata asciugare un mese, ci ha messo più o meno, dopodiché l'ho ovviamente posta in collezione. Ed è così come me l'ha data, sporca, ma cioè, in pratica di bianco non c'è niente. molto bene. Intanto Portogallo ancora vicino al gol con CR7 in tuffo, che Grazie però Ronaldo. ha messo fuori
Nello, io voglio ritoccare il tasto CR7 Cristiano Ronaldo perché ne hai parlato in precedenza, però CR7 è un calciatore che a mio avviso dal suo arrivo alla Juventus in poi è calato vistosamente, forse in Italia potrebbe eventualmente dire ancora la sua visto il modo di giocare in Italia, il calciatore comunque che è, mentre in Premier può trovare delle difficoltà molto alte. È un calciatore che è senza contratto in questo momento, deve scegliere la propria destinazione dopo Anche il questo è un mondiale. record. Uno che va al mondiale, una stella, da disoccupato. Ma tra l'altro poi ha segnato 118 gol con la maglia della nazionale e ne ha segnati, se non vado errato, 11 nel mondiale ed è senza squadra. Ma ti chiedo, all'età che ha, se non vado errato, 36, 37, se non vado a memoria. Sembra No, 85 lui. 85, quindi un anno meno di me, a 37 anni va per i 38. E allora ti chiedo, Nello, un calciatore del genere, della sua qualità, alla soglia dei 38 anni, ma non farebbe bene a lasciare e ritirarsi visto che non ha problemi economici, non ha nulla, oppure vattene a giocare negli Stati Uniti, vattene a giocare in quei campionati dove il livello ovviamente è più basso, ma c'è la possibilità, non dico di guadagnare soldi perché non ne ha neanche più bisogno di guadagnare soldi per quello che ha messo insieme, però non dovrebbe a tuo avviso ridimensionarsi un pochettino. Ma guardi, Rischia di fare una evidentemente- brutta figura, di lasciare male. Ma l'ho detto prima, a me la storia, ho detto l'epilogo di come i rapporti umani stanno un attimino l'amaro in bocca. Io dico, lasciando l'amaro in bocca, io dico solo che lui si sente ancora tanto calciatore, lo si nota, lo si vince, lo si evidenzia dalle sue dichiarazioni, dal suo modo di fare, ha contratti in essere dal punto di vista di sponsor che lo vogliono calciatore e non sicuramente testimonial. Credo che sicuramente può dare ancora qualcosa, è chiaro che però bisogna capire che cosa si pretende da lui. Prima lo si puntava su di lui per vincere, anche perché lui al Real Madrid è stata la ciliegina sulla torta di una squadra incredibilmente forte. Sì. È arrivato in Italia in un momento difficile, durante la pandemia, perché bisogna mettere anche questo in evidenza e quindi dove tutti sono stati limitati, a maggior ragione lui che era un uomo di spettacolo, un uomo che doveva riempire tutti gli stadi e quando c'è stata la possibilità è accaduto. Sì. E quindi, caro Ciro, a questo punto bisogna capire pure in che modo e che modalità lui vuol chiudere con il calcio, se in modo imminente, se tra qualche anno, però ascoltando il fatto che ci siano ancora delle offerte triennali per lui e lui non dice no, parla ancora come è pronto a questo ulteriormente periodo di tempo di andare avanti per ancora qualche anno, fa capire che lui non vuole chiudere assolutamente dal calcio giocato. Nel frattempo ci sono 2 minuti di recupero nella gara tra Corea e Portogallo e a breve ci sono invece 8 minuti di recupero nella gara tra Ghana e Uruguay. 8 minuti di recupero. Infatti 2 minuti è pochissimo pensando questo mondiale che Sì. di solito abbiamo visto 10 Sì, minuti, sì. 11 minuti. E poi a breve andremo anche in Turchia, andremo nella sede del ritiro del Napoli, dove il Napoli ha ultimato ad Antalya il primo giorno di sedute di allenamento, doppia seduta di allenamento con i nostri inviati Claudio Russo e Manuel Guardasole, quindi a breve ci mettiamo in collegamento anche con loro per avere un po' quelli che sono i dettagli, no? Nico, Nello, Iple, del Napoli in ritiro in Turchia. E c'è una curiosità, perché da quello che abbiamo appunto da poco raccontato su calcionapoli24.it e lo sentiremo dalla viva voce di Claudio Russo e Manuel Guardasole, Luciano Spalletti ha optato per una partitina tra le due, tra appunto la rosa del Napoli al completo, comprensiva di ragazzi della primavera. Intanto però Cristiano Ronaldo, la conclusione, la deviazione in calcio d'angolo. Dicevo, Luciano Spalletti ha optato per 2 schieramenti con il 3-4-2-1. 3-4-2-1. 3-4-2-1. 3-4-2-1. Chissà cosa starà pensando. Ma la formazione? Sì, col modulo 3-4-2-1. Nello, io non lo so, ho avuto un brivido che non è per la partita.
Uno però è sempre quell'uno lì davanti, credo che sia E quello è Osimhen, ovviamente. assolutamente. Alle spalle, quindi non più due esterni larghi, ma due calciatori che sono un po' più centrali. Probabilmente in rapporto anche al calendario che andiamo ad affrontare nelle prossime 5 quando ci sarà la ripresa. Perché anche questo è importante, perché il Napoli ha delle partite ha delle gare dove ha sicuramente la possibilità di radicarsi definitivamente a dispetto di quelli che sono gli inciuci, le tirate di piedi e quant'altro. Guardiamo il calendario, il Napoli, lo ricordo velocemente, dal 4 gennaio Inter, Sampdoria in trasferta, entrambe, sì. poi ci sarà lo scontro con la Juventus al San Paolo, poi vai a Salerno e poi con la Roma. Quindi sono 5 partite dure, ostiche, dove chiaramente guardando anche gli altri calendari di altre squadre che lottano lì sopra, dove avranno una potenziale corsia più soft, probabilmente lui pensa anche a questo, perché caro Ciro, il campionato del Napoli, il futuro del Napoli si deciderà nelle prossime 5 gare della ripresa, perché il Napoli andrà praticamente ad affrontare non solo quella che è la squadra che fino ad ora non ha mai affrontato, è dell'Inter, ma Sì. poi si riprende il discorso di campionato asimmetrico trasversale in modo diverso, e quindi evidentemente lui sta calcolando anche questo, il rapporto anche al fatto che il Napoli per ora vara i box, avrà un Lozano che torna dai mondiali e quindi probabilmente punta anche sul fatto di ottimizzare quelle energie e quegli uomini che attualmente è rosa e che ha pienamente disponibile fin da questo ritiro. E allora ovviamente io attendo l'ok di Emanuele Bernardo dalla regia insieme a Vittorio Bernardo Pensavo e Biagio. di Spalletti, la verità. Parlando così, ho detto Giro aspetta l'ok di Spalletti evidentemente. Ok, allora a breve avremo il collegamento con i nostri inviati di tiro del Napoli in Turchia. Nico, ecco, ti sorprende un po' questa scelta di Spalletti, 3-4-2-1? Devo dire parecchio, mi sorprende, ma non vorrei che forse sia una scelta dettata dalla necessità, dal fatto di avere solo due difensori a disposizione, insomma, solo Juan Jesus e in pratica c'ha Ostigar, perché poi Rachmani è fermo ai box, Kim abbiamo Però detto giocare a 3 vuol dire accentrare Di Lorenzo. penso Di Lorenzo nei tre, sinceramente mi convince poco. Io avrei provato, ovviamente Spalletti è molto più competente di me, ci mancherebbe altro, avrei provato il 4-2-3-1 anche perché per dare anche una collocazione ai Raspadori, perché credo sia stato acquistato proprio per quello e sta giocando poco perché comunque il modulo vincente del Napoli a Napoli è il 4-3-3. 4-2-3-1 Nello, che però con il centrocampo che si ritrova il Napoli diventa di difficile attuazione, perché se tu nel 4-2-3-1 metti due centrocampisti forti fisicamente come Anghissà e Dombelé, per esempio, vado ovviamente nella rosa a completo ad analizzare il discorso con la rosa a completo, devi escludere il calciatore, oltre a Piotr Zelinski, il calciatore più rappresentativo del centrocampo di questa stagione, che è Stanislav Lobotka, e diventa complicato tenerlo fuori. Allora, dico, mi mando il VAR. Lobotka è l'unico insostituibile a 360 gradi. Poi ci sono le variabili insostituibili, mi riferisco a Anguissà potenziale, il Kvara quando c'è tutti gli effetti, Osimhen assolutamente, e poi c'è il Kim lì dietro. Questi sono i giocatori in questo momento, secondo me, insostituibili per svariati motivi. Ma se tu mi dicessi un solo nome, io ti dico Lobotka, perché nessuno dei compagni, non è che non hanno le stesse caratteristiche, riesce ad essere la cosiddetta lavatrice di recuperare palla, pulire e poi smistarli, non lo ha nessuno. L'unico che poteva, in un certo qual modo, per il passato, paradossalmente è quello che è in uscita, parlo di Demme, ed è ora in uscita, e quindi a questo punto ti dico che probabilmente proprio nell'immaginario di Spalletti l'unico insostituibile è proprio Lobotka. Però tu hai detto una cosa giusta, in rapporto anche a queste variabili che sta provando, io ripeto e ribadisco, avrà qualcosa in mente più che altro per trovare un'alternativa a quello che è stato e che dovrà sicuramente mettere in essere. E chiaramente mi riferisco al mister.
Il Napoli di Luciano Spalletti ha una qualità, che è quella di partire sempre in maniera forte. Lo abbiamo visto la scorsa stagione, lo abbiamo visto in questa stagione. La sosta del mondiale, dice nell'odierna, è importante e la benedico, e Se può vuoi essere quello in 30 il secondi ragionamento. posso anche dire il Sì. perché. Due motivi. Uno, è iniziato il battage mediatico di attacco Sì. al Napoli sotto tutti i punti di vista. Sì. Mamma mia. È iniziato il fatto che si dà per scontato che questa sosta sia deleteria per il Napoli, perché il Napoli crollerà, questo non l'ho capito, se è un fatto scientifico, un fatto medico, questo non lo so. No? Però allo stesso tempo dico, se qualcuno dice il Napoli viene bloccato in corsa e quindi è una cosa che sicuramente lo penalizzerà, io aggiungo subito alcuni dati. La Juventus vince le ultime partite in Italia, quindi va 5 su 5 praticamente in un certo qual modo, tranne quel blocco di Milano, è alla striscia positiva. L'Inter le vince tutte tranne una. Il Milan le vince tutto, anche se al 92esimo e al 93esimo, fanno questa lotta per rimanere attaccati a Napoli a 10 punti. Che significa? Che anche loro hanno avuto un periodo molto positivo, anche se non esprimendo un grande calcio, nelle ultime settimane. Quindi Ciro, se è per Napoli potrebbe accadere anche a lui, a loro, chiedo scusa. Poi aggiungo. Napoli, pure perché Ciro, la pressione mentale di trattenerti e stare sempre sul pezzo non è semplice, anche il migliore al mondo va a cedere e nelle ultime settimane il Napoli nell'autonomia di corsa ha disputato grandi gare, quando è andato in difficoltà fisica ha subito un attimino ed ha sofferto, quindi ben venga questa sosta. E allora- Lo ha detto lo stesso Spalletti, non era una Certo, frase di certo. circostanza. E allora noi andiamo in Turchia, perché in collegamento da Antalya, sede del ritiro del Napoli, c'è il nostro Claudio Russo. Ciao Claudio. Claudio, ci senti? Ciao Ciro, buonasera anche a tutti i tuoi ospiti e a tutti i telespettatori. Claudio, seduta di allenamento del pomeriggio, la seconda di quest'oggi che si è... Sentite? Che io Sì, non sì. vi sento, non ritorno. Ci sono problemi magari con Emanuele Bernardo, proviamo a risettare il collegamento, perché noi lo sentiamo Claudio Russo. Dicevo, comunque, seconda seduta di allenamento. Eccolo là, seconda seduta di allenamento che è terminata da poco. Parlavamo del modulo con Emanuele, adesso risettiamo il collegamento con il nostro Claudio Russo e torniamo in Turchia. Abbiamo visto che in Turchia ci sono 2 ore di differenza, ma è già buio. È già là, buio. già buio. Senti nostalgia della luce oppure la domanda? Io no, visto che in Perché pratica... sei molto solare, devo dire la verità. Sì, il buio Ti mi sei un mette- po', ti sei un po' rattristato. Sono È diventato... vero, no, ti ho visto come me l'hai chiesto, sai, Sì, con quel viso tutto sono poverino. diventato triste. Lui è al buio, noi invece noi abbiamo la luce, abbiamo il sole e soprattutto non scivoliamo, a differenza di questa Corea che invece Iple. Sì. Cosa succede nel secondo tempo? Allora, a noi manca solo un gol. Per fortuna, per l'altra Anche partita, all'Uruguay però manca diciamo, solo un gol. no, no. Uruguay-Ghana sta andando bene, può finire così. Ecco. Basta che facciamo un altro gol, così noi riusciamo ad andare avanti. Quindi, Ma tu lo sai che cosa penso io? cosa? Sai come finiscono le partite? Non dire nulla, io non voglio neanche Finiscono sapere. per me 2-2 Ghana-Uruguay 2-2, e ok. 2-1 Portogallo contro Corea. Cioè 2 Portogallo dici? Sì. Vabbè, allora Corea Quindi ciao. vanno in questo vanno avanti Portogallo e Ghana. caso. Mm, Non sei tanto d'accordo? no, non Ma io lo so, Nico, lo sai perché lui non è d'accordo? Come mai? Lui non è d'accordo perché la prossima gara del Corea contro chiunque esso sia agli ottavi di finale vuole tornare ospite a Calcio Napoli 24. Ah, Sì. ecco. Per Questo è quello il motivo. soprattutto. Questo è il motivo, è il nostro Iple affezionato. Chiedo lumi ad Emanuele Bernardo in regia per il collegamento. Ok, allora a breve riavremo il nostro Claudio Russo. Allora, Lina Vernaccia dice: se dovesse restare tutto così,
quali le squadre che passerebbero? Scusate, mi puoi Dovesse ripetere? restare così, chi passa? Adesso Passano Portogallo e Uruguay. Sì, Portogallo e Uruguay, sì. Portogallo e Uruguay. Perché Uruguay sta vincendo, Sì. la Corea invece no. Alevis dice: giusto che vada avanti l'Uruguay per rendere un po' più interessanti le fasi finali di questo mondiale già abbastanza scadente. Quello che ho detto prima, altrimenti veramente diventa difficile Sì. trovare anche le motivazioni per chi come te fa questa professione alla grande, però chiaramente certe partite non ti stimolano, No, voglio dire, esattamente. diventa difficile. Esatto, è Ecco, vero. esempio, va fuori la Corea, devi trovare poi un ospite giapponese, Japan, così Ma noi però andiamo in Turchia, torniamo ad Antalya dal nostro Claudio Russo. Eccolo Claudio, ci senti adesso? Sì, Sente. non ti prometto il collegamento, però sento voi e quindi sarà il più presto. Claudio, allora io ovviamente parto da questa nota che insieme a Manuel Guardasole avete riportato che riguarda la seduta di allenamento del pomeriggio, vale a dire questo 3-4-2-1 scelto da Luciano Spalletti nella partitina, tutte e due le squadre con lo stesso modulo. Claudio, perché? Cosa sta pensando Luciano Spalletti? No, guarda, Ciro, non sta pensando davvero nulla, è una questione più che altro di uomini a disposizione. La partita, a parte era a metà campo, quindi non c'è nemmeno chi sente prove, e anche era per favorire gli esercizi fatti sul possesso di palla, l'uscita dal basso e il pressing alto da parte chiaramente della squadra avversaria e non avere nazionali a disposizione e aver fatto 6 giovani della primavera oltre il quarto portiere Uberti Dasia che chiaramente porta a dover anche adeguarsi a quelle che sono le doti a disposizione e oggi quando ha fatto la partitina non è durata tantissimo a dire la verità. Spalletti ha voluto provare questo 3-4-2-1 con un'imposizione da tutti i calciatori, ovvero giocare al massimo 2 tocchi e poi passarla ad un compagno. Poi ha fatto sapere di come avesse vinto la squadra gialla con in campo Mario Rui e qui c'è di Felmas. Rachmani ha svolto lavoro personalizzato in campo, Sirigu lavoro personalizzato in piscina. Claudio, quando è che possiamo rivedere Amir Rachmani a disposizione e soprattutto in gruppo? Guarda Ciro, Rachmani lo vediamo la mattina, abbiamo visto stamattina, abbiamo visto oggi pomeriggio entrare in campo e fare allenamento a parte chiaramente con lo staff dedicato affinché tornare nelle migliori condizioni e nel minor tempo possibile agli ordini di Luciano Spalletti. È chiaro che non bisogna forzare il rientro, cioè dovesse giocare contro l'Antalya. Adesso è importante averlo a disposizione contro l'Inter all'inizio del nuovo anno per quanto riguarda la È chiaro che bisogna vedere un po' quali sono i problemi che non gli permettono di allenarsi con i compagni di squadra, perché se il ruolo del portiere è un ruolo abbastanza importante soprattutto nel Napoli e per Alex Meret si dà tantissima fiducia, è chiaro che bisogna avere alle spalle di Meret un portiere di adeguata garanzia nel caso non dovesse esserci Meret tra i pali ed è chiaro dovesse mancare Sirigu, Marfella e Idasia non hanno probabilmente il pedigree giusto per essere i secondi portieri del Napoli. Claudio, siamo soltanto ovviamente al primo giorno di allenamenti lì ad Antalya, però che indicazioni stai avendo? Ti faccio l'ultima domanda sui ragazzi aggregati della primavera. C'è anche Iosai, no? aggregato appunto in questo ritiro invernale. Una prima indicazione sui giovani, sui ragazzi, un Napoli primavera che è un po' in difficoltà anche in questa stagione. Il settore giovanile del Napoli è spesso in difficoltà, però dai ragazzi ovviamente ci si aspetta un passo in più, ci si aspetta qualche cosa in più, anche perché poi devono tornare in primavera e dare ai compagni maggiore esperienza, no? Beh, è chiaro che per i vari Iosai, Barba, Iaccarino, Marchisano, Rossone è un'esperienza indimenticabile, ovviamente da una parte allenarsi
con squadra e dall'altra il resto stralusso davvero ci ha colpito molto a Manuel e me che Sì. ospitano il Napoli, ma anche al City di Serie B, il Trabzonspor di Marek Hamšík. Le due squadre poi si affronteranno domani. Stiamo parlando di un resort in cui su 3 campi si allenano 3 squadre professionistiche, però tornando ai giovani del Napoli è chiaro che l'esperienza non può che fargli bene, anche in vista del proseguo del campionato primavera. È chiaro, non si può chiedere ad una squadra primavera che da sempre combatte con come dire, una capacità di spesa non infinita rispetto magari ad altri club di Serie A, e i risultati poi in Youth League, in Champions hanno fatto il resto, però è ovvio che la squadra di Frustalupi comunque riesce a costruire calciatori per il futuro, perché poi alla fine il settore giovanile, e permettimi la chiusa, non serve soltanto a creare il giocatore di turno che deve per forza andare a giocare nel Napoli, come è stato Lorenzo Insigne, come è stato per il momento il Zervin. Dal settore giovanile del Napoli, se andiamo a fare un conto, comunque sono usciti tanti calciatori negli ultimi 10 anni che quest'anno giocano, li troviamo in Serie B e anche tantissimi in Serie C. E allora io voglio ringraziare per il momento Claudio Russo in collegamento da Antalya, poi ci ritroveremo durante l'intervallo della gara del Brasile con Manuel Guardasole. Grazie Claudio. Grazie a te Ciro, un saluto a tutti. Un ringraziamento e appunto va a Claudio Russo e a Manuel Guardasole per l'ottimo lavoro che stanno svolgendo in Turchia, ma a Nello, Iple e a Nico Stellato chiedo, Marcos scrive, ma secondo voi questo mondiale chi lo vince? Tu prima hai fatto 3 nomi, uno soltanto, chi lo vince secondo te? Il cuore vorrei L'Argentina. Argentina. Vamos! La simpatia, il Brasile. Allora ti dico un'altra cosa. Vai. Ti dico un'altra cosa. L'unica squadra che non vorrei far vincere il mondiale, È la Corea. no, anzi, Sei però ho il cattivissimo, timore però. che possa accadere, è la Francia. La Francia. Dico la mia, può darsi perché sono impopolare, però non so il perché. Per svariati motivi, so il motivo, per svariati motivi perché mi sembra che c'è poco di simpatico. E poi la figuraccia dell'altra sera che hanno fatto con la Tunisia, signori. Sì. Sul gol si sono tolti davanti. Se rivedete il gol attentamente, ci sono il centrale e l'esterno destro che si spostano letteralmente, vanno con la gamba di riferimento verso l'avversario, ma lo accompagnano. E guardate poi, quando fa gol è veramente assurdo. Ma Iple, secondo te? Allora, quello che spero, Lo la so che Corea. cosa speri. Quello che prevedo, prima pensavo Brasile, però purtroppo Brasile ha avuto l'infortunio fondamentale. Di Neymar, sì. Sì, quindi oltre Brasile forse può essere o Spagna o Francia, secondo me. Spagna o Francia? Invece per Nico Stellato? Il cuore dice Argentina tutta la vita, per motivi che non sto qui a dire perché li conosciamo tutti. Credo vinca la Spagna. La Spagna, dice Nico Stellato. Io invece ovviamente spero che possa vincere l'Argentina. Iple scrive sulla nostra bacheca YouTube Forza Corea. Poi c'è Hernan che saluto e Angelo Pascale che appunto mette la bandiera coreana. Allora, il Portogallo è in possesso del pallone, 49esimo minuto, è cominciato il match da 4 minuti questo secondo tempo, mentre Ghana e Uruguay sono ancora all'intervallo, ancora fermi, non si gioca perché ci sono stati 28 minuti di recupero, Nico. Può 28 finire Roba così. da matti. Finisce così. Può finire così. Dici tu la fermano Ah, all'intervallo. Io spero La vivamente fermano che all'intervallo. non ripercorrano in Serie A quello che stanno facendo al Mondiale perché altrimenti diventano le partite infinite. no, non è una questione di partite infinite, Nico. Tu sei una persona molto per bene, si vede, anche se sei malato del Napoli e si vince ancora di più. Qui si rischia poi veramente che il Napoli venga messo in un angolo. Mi spiego, non è vittimismo, non è piagnisdeo, ma se la Juventus è difficile batterla durante il campionato con quei recuperi risicati, voglio dire, no? Ti lascio immaginare se danno 10 minuti il primo tempo, 10 minuti il secondo tempo, oppure all'inverso, faccio un'altra battuta, lo scrissi pure. Quando giocherà il Napoli, fino a quando il Ma Napoli quelle non sono supererà società
quando il Napoli non supera un gol del pareggio o di una sconfitta si giocherebbe finale, se si Sono inizia alle società 2, fino alle particolari. 8 di sera sarebbe un campionato veramente assurdo, anche se nelle ultime gare, se avete notato, Sì. anche la FIFA ha un attimino ridimensionato. Certo. Ma 23 minuti di recupero, No, Ciro. ma è allucinante. Ma nemmeno sulla tangenziale c'è tanto recupero, voglio dire. Nello, io ho fatto un ragionamento, e ne parlavo anche l'altra volta con i miei ospiti. Ho pensato, sono stati spesi 220 miliardi di dollari per mettere insieme questo mondiale in Qatar. Fateli giocare. Ma non è che magari è arrivato l'input, ma guardate, attraverso il recupero facciamoli arrivare almeno a 100 minuti. Perché si può trarre giovamento ovviamente dagli sponsor, possono Certo. trarre giovamento dagli sponsor stessi. Cioè, ci può stare, Nello, Nico, Iple, questo tipo di Una ragionamento? lettura, sì, ci può stare. Secondo me Certo ci che può ci stare. può stare, ma pure perché guarda, noi parliamo di cifre iperboliche, Ciro. 220 miliardi di dollari per mettere insieme un mondiale. Anche se- L'ultimo mondiale in Russia bravo, 11,6. e poi vai a vedere che probabilmente il 30%, 40% degli stati saranno smantellati, Sì. non esisterà più nulla, Che vergogna. ma poi la cosa più bella, incredibile, il fatto dei tifosi No, assoldati, pagati, con sì. doppia maglia. Io ho visto il video del tifoso della Del partita, tifoso della Polonia-Messico, sì. è roba da impazzire, voglio Sì, dire. sì. Qualcosa di allucinante, però Ma chiaramente... perché qua diciamo questi paesi, queste Tutto il città che non contrario ne di voglia tutto, nessuno, tutto il ma contrario di vendono l'effimero, vendono l'aria fritta, quello è il discorso. No, questo ha ragione Nico, questo vendono come il Vendono gioco delle tre le carte, qui non c'è nulla. Poi Non no, c'è volevo nulla, tornare un attimo, se Ciro mi consente, Sì, vai, Nico. al discorso che diceva Nello, giustamente dei tempi di recupero, citando una nota società di persone insomma, che fanno questo. Dicevo, questa società è una società tra l'altro anche fortunata perché c'ha addirittura i giocatori che rinunciano a 4-5 stipendi con delle lettere, come dire, no? Quindi di che cosa ci vorremmo meravigliare poi? Se fanno qualche gol in recupero oppure un calcio di rigore al 98esimo. No, ma io immagino, visto che si dice appunto del passaggio anche dell'attuazione anche in Serie A, cioè immagina le gare No, del ma- Napoli con un'attenzione a Ronaldo, la palla girata col mancino, bloccata da Kim, fuori gioco tra l'altro. Dicevo, immaginiamo la partita del Napoli, un minuto di recupero, immaginiamo la partita di una squadra a strisce bianche e nere, 10 minuti con di 10 recupero. minuti di recupero Ho detto ora, Ciro. facciamo No, Ciro, un ma te lo dico. macello. Nello giustamente... Nello, facciamo un macello. Io, guarda, io cerco sempre di sdrammatizzare perché, come dicevamo prima, i problemi sono altri. Però io dicevo una cosa, ridendo, ma allo stesso tempo, veramente qui si rischia, quando gioca il Napoli, recuperi allucinanti, tranne che non vince 3-0, se a quel punto là vediamo- l'arbitro, altrimenti... Ciro, oppure la Juventus se sta sotto di un gol, sai, i recuperi incredibili. sì, Si va oltre il gol del gol si va avanti praticamente, no? all'oltranza, E qui sì. sarebbe veramente poi non più calcio, ma veramente No. si rischierebbe una guerra civile a Si gioca- calcistica. si gioca fino alla assolutamente. mezzanotte. Intanto, Sì, bravo. intanto la Corea ci ha provato a portarsi in area di rigore, ma c'è stato un tocco, un fallo tra Horta e l'altro giocatore della Corea che se chiamo Kim non sbaglio. No, o no, sbaglio? Lee Jae-sung. Numero 10, Lee Jae-sung. Igeson. Allora dice Mario C, dice Iple, non so se sei d'accordo, le tifose coreane sono sempre tifose coreane, cioè nel senso In che dice che senso? sono belle. Ah, meglio, no? Sei d'accordo? Secondo me la videocamera prende anche apposta quelle più belle. Quelle forse, più belle, sì, dici tu? Sì. Secondo Quindi, me sì. quindi stai dicendo che le tifose coreane non sono tanto belle? No, sono belle, però Ah, magari ecco. non tutte quante, ma quello che vediamo forse è un po'... Le più belle vengono Sì, scelte, sì, sì. ok. È come quando Emanuele Bernardo, diciamo, fa il primo piano su Nico o sugli altri e non su di me. Cioè prende voi che siete più belli e io invece vengo messo da... dai, anche tu sei bello. dai. No, adesso- solo perché sono venuto a prenderti alla stazione dici che sono bello. C'è Marcos, scrive i minuti supplementari vogliono implementarli anche in Serie A e negli altri campionati. Secondo me è assurdo se dovesse appunto succedere questo, ed è quello che appunto dicevamo poc'anzi a chiosa di quello che appunto abbiamo detto. È ripartito il match anche tra Ghana e Uruguay da 4 minuti, siamo in pratica con una differenza di 6 minuti, quindi
Abbiamo 6 minuti di differenza tra la partita. Io intanto litigo con l'auricolare, qualche giorno pure lo incollerò nell'orecchio perché è allucinante. Se ne cade in continuazione. Se ne cade in continuazione. Allora dicevo, 6 minuti di 7 minuti anzi di differenza tra una gara e l'altra, mentre stiamo vedendo il commissario tecnico della Corea che con tanto di tuta grigia. Bella la tuta della Corea, ti piace, Iple? Quello che ho La tuta, indossato questa è adesso. la maglia, la tuta? La tuta? Sì, quella che aveva Bento. Ah, sì, sì, sì. Ti piace? Sì, piace? perché no? Sì, bello. Perché no? Bella. Se ce la portano. Nico, ho detto così ad Iple la partita scorsa contro il Ghana, ho detto chiama magari qualche tuo amico coreano, facci mandare una quindicina di magliette, perché noi, Una fornitura interessante. noi le accettiamo volentieri, no? Ma Assolutamente. si può acquistare comunque da Nike. No, ma no, allora, Iple, devi sapere che noi che collezioniamo maglie, acquistare dallo store, cioè non sappiamo che cosa voglia dire. Sappiamo manco quanto costano. Cioè, noi non ce lo poniamo proprio, cioè, le maglie che compriamo noi costano 10 volte quelle dello store, però sono maglie che di Il totalmente... passo? No. Tanto c'è la palla che vogliamo, se c'è Son, Sì. ma io non so se i miei ospiti sono d'accordo, vogliamo assaggiare la bibita che ha Sì. portato Iple? Sono No, curioso cioè, della Iple vostra subito si è opinione. lanciato, Iple. Subito si è lanciato. Allora, dobbiamo recuperare un nuovo biglietto, un nuovo biglietto, cioè ancora la devo aprire, già mi sono ubriacato. Dobbiamo recuperare un nuovo bicchiere per Nello. Che Nello non ha bevuto Nello, l'acqua non esiste, te soltanto vino di riso. No, anche l'acqua, lo facciamo anche, bevo prima l'acqua e poi usufruisco del bicchiere. Vai, allora io la devo sbattere, mi dicevi, perché ci sono le istruzioni in coreano qua. Ma così è già sufficiente. È già sufficiente, Sì, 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 ok. sì. già Certo, sufficiente. E poi hai la apri for- hai la lentamente, fortuna, Ciro, lentamente. hai la Sì. fortuna di avere una regia impeccabile Lentamente. sotto tutti, quando No, dico vabbè, sotto ma- tutti i punti di vista, Ma noi- sotto tutti i punti di vista. Ma devi sapere, Nello, che noi li abbiamo scelti con lanternino. Noi abbiamo tutti double, abbiamo i fratelli Bernardo, Emanuele e Vittorio Bernardo, e poi abbiamo anche double B che è Biagio Barone, tutti double Ma abbiamo. facciamo una cosa, la B2, dai. B2, vogliamo fare? B al quadrato. Eh sì, sono 4 qui. No, No, no. vabbè, ma No, noi, valgono per vabbè, ma quattro. noi abbiamo una double B regia. Perciò ho che detto B2, Al momento vale per 2, ma perché però sta dimagrendo, devo dire E la verità. siccome è periodo di mercato, sono incedibili. No, questo è sicuro. Sono incedibili e guai a chi li tocca. Tranne offerte iperboliche dal mondo arabo. Dovessero Dal mondo arrivare arabo. offerte iperboliche dal mondo arabo, Dal ce mondo n'andiamo. arabo ho detto, quindi voglio dire. Allora, devi sapere che poi però quella double B che dicevo prima è anche un appendino. Per esempio mi ha appena detto, conferma che è un appendino, che lui fra un po' se ne deve andare. Bene. Quindi ti sembra normale che è un appendino? Io l'ho sta, detto. dai. È un appendino. Vieni Nico che ti faccio assaggiare. Io a fine Perché adesso, sennò- no, adesso no, nel senso che non Ma è- guarda che non è alcolico, no, vieni, non vieni. sono È astemio, buono, perché è buono, sto vieni. facendo la chetogenica, quindi devo aspettare. Ecco. Quindi devi aspettare un po'. Allora viene il mio amico Nello. Eccolo qua, io ti verso, dimmi tu basta. Per Stop, te stop. invece? Va bene così. Per me anche, ma prima gli ospiti ovviamente. Io poco anche poco ai- perché già conosco. Conosci che questo Basta, è bello basta. forte, eh? No, non è forte perciò questo. l'hai portato a noi qua. Cioè, Vittorio, vieni Vittorio, vieni pure, vieni Vittorio, non ti preoccupare, tutto in diretta, eccolo qua. Ecco Vittorio, lo versiamo pure a voi così Vi lo insegno pure assaggiate. come si fa cin Io cin in credo che a coreano. Vittorio non piace. Vi insegno pure. Cin cin in coreano. Cincini noi conosciamo quella Foggiano, tazza e bicchiera, salute dei cavalieri e poi ci fermiamo. poi ci fermiamo perché Ci siamo in fermiamo fascia perché protetta. siamo in diretta televisiva. No, in fascia protetta. Fascia protetta. Aspetta che chiudo. Sì. Aspetta che chiudo, che questa qua deve arrivare a casa, poi questa me la devo portare a casa un Vabbè. pochettino. Se no poi, allora, la mettiamo qua, ricordiamo come si chiama? Konbe. Konbe. Konbe, Konbe. in coreano. E vai, il cin cin coreano. Sì, Konbe. Combe? Konbe. Vittorio, hai fatto Konbe tu? Ma tu hai fatto un sorso, Konbe. secondo me. Ha fatto un solo sorso, ha fatto. L'odore è buono, devi sapere. Sarà un dico po' che- particolare per voi un po' perché particolare. Sa di riso. sì, è fatto di riso, quindi Sa di ovvio. riso. Sembra una galletta, visto che fai la chetogenica magari. Non c'è una cosa simile qua in Italia, perciò sarà una esperienza nuova per voi. È riso frizzante. Sì, un po' frizzante, giusto? Pensate Leggermente. come il Gragnano. No, direbbe l'amico mio, che è l'acqua minerale.
C'è un amico mio che piace molto, sai, direbbe, vabbè. Intanto, voi dovete sapere, caro Nico, caro Nello e caro Iple, voi dovete sapere che a Roma ci si vanta della Sabrina nazionale. Ci si vanta della Sabrina nazionale, si dice no, noi abbiamo la Sabrina nazionale, Sabrina di qua, Sabrina di là. Noi invece a Calcio Napoli 24 abbiamo un'amica, una grande collega, ma è la nostra Sabrina internazionale ed è Sabrina Uccello in collegamento da Buenos Aires. Ciao Sabrina! Ma che piacere di trovarvi, come state? Tutto bene. Sabrina, io noto che sei tornata dal parrucchiere, perché oggi sei diventata in onore No. della Corea un po' coreana. No, sono esclusiva della Corea. Ecco, però non sei andata dal parrucchiere allora. No, questo è tutto casalingo. Tutto hai fatto, tutto fai da te. Anzi, è dovuto al caldo, perché fa così caldo che non posso tenere i capelli. Sabrina, tu l'altra volta sei andata al parrucchiere, ti sei messa sciolta con i capelli ricci, lunghi e qui, cioè io sudavo io da qui per te, cioè qui fa freddo. Lo so, ma con chi sei in studio? Allora, Vedo che Sabrina, fate cose coreane. guarda, allora Sabrina, noi abbiamo assaggiato, come si chiama Iple, che non me lo ricordo mai. Si chiama Macaulay. Macaulay, noi abbiamo assaggiato il Macaulay, che è una bibita coreana fatta col riso, in pratica è il vino di riso. Ah, sì, io ho bevuto qualcosa di simile qui col mais. Sì. Col mais scuro. Ah, vabbè, ma tu lì Però stai non è bevendo... alcolico, questo è alcolico. Questo è alcolico poco, però. Ah, Poco. in diretta alcolico. Vabbè, ma noi non lo diciamo. Sabrina, tu ovviamente mi devi fare un regalo quando tornerai, eh? Dimmi. Io voglio il mate. Ah, certo, anche perché tu sei un grande stimatore del mare. Sì, io bevo mate tutti i giorni, tranne quando Iple Ma mi come porta il mio mai? riso. Come mai? È perché devi sapere che alla Juve Stabia, avendo spesso tanti calciatori argentini, c'è stato Bubas, c'è stato Gomez, c'è stato Nicola Schiavi, e allora mi hanno detto lo vuoi assaggiare, e da lì è nato in pratica ecco. questa mia passione da 3 anni del mate, e lo bevo in pratica tutti i Bello, giorni. dai. Sì, Fa bene, fa molto bene. Fa molto bene. Intanto ti presento i miei ospiti oggi. Iple, lo hai già sentito, il nostro Iple, tifoso della Corea. Eccolo qua, lo vedi in tutto il suo Ciao. splendore. Ci porta le caro. prelibatezze coreane. Poi accanto ad Iple e accanto a me c'è il collega Nell'Odierna. Buonasera. Ciao. E poi Sabrina, secondo te un collezionista di maglie come me poteva mai non avere ospite in studio un grandissimo collezionista di maglie? Anzi, ho fatto di più, ho portato il museo CAM qui negli studi Calcio Napoli 24 di Francesco Cammarota, e qui con noi c'è Nico Stellato, proprio del museo CAM, con tante chicche e tante belle maglie inerenti alle gare di oggi. Ciao, buonasera. Piacere di conoscerti. Sabrina, È una bella sfida fra voi due, tra maglie. No, ma loro mi battono con grandissimo distacco, cioè io rispetto a loro ho 1/3 delle maglie che hanno loro. È già un grande risultato, È già Nico. un ottimo È già un grande infatti. risultato, è già un grande risultato. Sabrina, stai vedendo un po' le partite? Sì, guarda, ti volevo dire che mi fa tanto piacere che innanzitutto abbia segnato De Arrascaeta, uno dei giocatori stabilmente mai arrivato in Europa, veramente eccellente. Sì. Però mi sa che come stiamo oggi la Corea torna a casa, no? Per i risultati del momento. Guarda Sabrina, noi non è che, tranne Iple qui negli studi di Calcio Napoli 24, è vero che tra me, Nell'Odierna e Nico Stellato capelli non ne abbiamo, ma onestamente non ce li stiamo neanche strappando però per l'eliminazione eventuale della Corea, cosa che invece sta facendo Iple, che è disperato. Basta un gol Beh, che così anche andiamo perché- avanti, eh? Infatti, basta un gol. Ma basta un gol anche per l'Uruguay però, per chiudere i giochi in pratica.
Vediamo che succede, vediamo. Sicuramente intanto quello Esce che possiamo Ronaldo. dire è che esce Cristiano Ronaldo, Vediamo. fuori Cristiano Ronaldo, fuori Ruben Neves e fuori anche Nunes, e dentro invece Leao. per il Portogallo abbiamo intravisto Leao. Allora, Ecco, poi vedi, vediamo gli vedi, altri due vedi. se ce li fanno Hai vedere. visto? Il signor Ronaldo sbraitava verso quando va? l'allenatore e ha dato la fascia un po' arrabbiato al E compagno. quando mai? Dentro André Silva anche, lo abbiamo intravisto, dentro Leao, dentro André Silva e dentro Paligna, quindi dentro 3 calciatori per il Portogallo. Abbiamo visto, Ipre, anche una sostituzione per la Corea, chi è entrato Sì. e chi è uscito. Uscito non l'ho visto, però è entrato Hwang Hee-chan. Hwang Hee-chan che gioca alla fascia, Sì. quindi sarà uscito, vediamo. Mm, Lui è Hwang Hee-chan che sta entrando. sì. Ha uscito Lee Jae-sung, che Jae-sung. stava giocando a destra. Oh. Allora, Ciro, Sabrina, posso dirti sì, una cosa, vai. visto che ne approfitto che c'è Vai. anche la collega continua la maledizione del Ghana sui rigori. Nella sua storia centenaria, leggevo, ha fallito solo, praticamente sono stati sbagliati solo 2 rigori contro l'Uruguay, Mhm. entrambi chiedo scusa, al Ghana nel 2010 e oggi. Oh. Ed entrambe le volte sono stati eliminati per questi errori. È un po' come la storia del Messico, no, Incredibile. Sabrina? Questo Messico che non va avanti, che non riesce ad andare avanti, che non mette È una stato scuola. veramente rocambolesco. Mamma mia. Però c'è da dire che il Messico si è presentato ai mondiali forse con la formazione più scarsa o comunque meno preparata, almeno della generazione, delle ultime 2 generazioni. Quindi già se guardavi alla fine i suoi stessi giocatori, la maggior parte o gioca nel campionato nazionale o in MLS. Sono pochissimi nomi, Lozano, Jimenez, che giocano in Europa. C'è da dire che hanno avuto anche degli infortuni importanti, altrimenti Sì. forse alcune scelte sarebbero state diverse. Però è una squadra che poteva vincere d'orgoglio e d'organizzazione, ma non aveva grande qualità. Si è Intanto affidato al Corea City che un po' ci troppo prova, tardi. Corea Tanta che ci ha roba, provato, tanta roba, sì, col mancino, conclusione respinta. Scusami Sabrina, prego. Lui lo vedo molto tranquillo, però rispetto a Sosa la settimana scorsa si vede che è un'altra, lui è dentro. No, ma ormai devi sapere che Ipre, cioè, questo suo volto è un volto rassegnato, perché è quasi scivolata la Corea. Giusto? Ma va. Perché non lo inquadrate adesso che mi manda a quel paese? Vi siete rifacciamolo. È scivolata la Corea. No, mi manda a quel paese, Ipre. Guarda, più vanno avanti i minuti e più la possibilità che ti mandi a quel paese diventa, capito? No, Concreta. Sabrina, ma tu, Giustamente c'è anche Sabrina, un po' vuoi d'ansia. vedere? Facciamo il coro propiziatorio. Ipre, vuoi cantare il coro che cantavi Vai. l'altra volta? Certo. Vai. 대한민국, 대한민국, 대한민국. Anche l'altro, voglio anche l'altro. L'altro è più lungo però. L'altro è Lo più faccio? lungo, vai, Sabrina ti ascolta. Ok. Oh, peace in Korea. Oh, peace in Korea. Oh, peace in Korea. Oh, ole, ole. Ehi, ehi, ehi. Hai visto Ripetiamo come questo. l'abbiamo Un po' rivitalizzato. simile ai nostri cori. Sì, uguali. sembrava sarò con te, tu non devi mollare. Ho io sentito non già voglio. qualche Ma vuoi parte. cantarlo? Lo sai, lo conosci? Sarò con te, Vai. tu non devi mollare, abbiamo un sogno nel cuore, Napoli torna campione. Devo dire che Ipre è molto intonato, È bravissimo. È bravissimo, è bravissimo. Ciao, Andiamo a Benevento. leggere un po' i nostri commenti. Allora, Mario C dice: quanto stiamo? È semplicemente Corea-Portogallo 1-1, mentre il Ghana perde 2-0 contro l'Uruguay. Un grande abbraccio, scrive Hernan CN24, Forza Argentina, Cricia Quaraschele, e poi con Sabrina ovviamente, voi pensate che Sabrina è in Argentina in questo momento e l'abbiamo collegata da Buenos Aires e l'avremo collegata, e la ringrazio ovviamente per questo anche questa sera in occasione della gara del Brasile. Però Sabrina, poi dopo ti chiedo un po' come si sta preparando questa Argentina al match di domani che seguiremo appunto qui negli studi di Calcio Napoli 24. Allora, poi salute, scrive Hernan, salute, Ipre, salute, ci ha scritto Hernan che prima bevavamo. Allora, poi Gennaro Russo
Gennaro Russo dice: Sabrina sei fresca, a dire il vero Sabrina tanto caldo là in Argentina. Quindi tanto fresca, non lo so. Forse intendeva Sì, dal sì, punto di vista sì, estetico. Sì, era ovviamente riferito a ma la mia amica Sabrina... No, ma Sabrina l'ha capito, però da Ma donna è normale. ha fatto la disinvolta, Ma è normale, sorride Sabrina. compiaciuto, Con vedi, però nonchalance, vabbè. Sabrina, con nonchalance. Forza Napoli, scrive Hernan. Forza Napoli. Attenzione. Mano? Attenzione Qui perché potrebbe si esserci, lamenta sì. Son. Sì, perché Potrebbe Cancelo esserci a terra qualcosa, dolorante. Vediamo che dice. Teio che sta guardando, sta ascoltando magari l'audio, il collegamento con il VAR. Son, non mi sembra. No, non mi no. sembra, Fianco. non mi sembra. Vediamo meglio? No, fianco, non c'è nulla. Sabrina, prima sentivo uno starnuto argentino. Ho sentito... Uno starnuto? Sì, ho sentito... O è caduto qualcosa, era uno starnuto argentino. No, è caduto qualcosa. Ah, ecco, no, pensavo che fosse invece uno starnuto argentino che... no. No, vedevo che voi siete giustamente sulla Corea, io stavo guardando l'Uruguay che quasi quasi faceva anche il terzo, Lo sai che il terzo gol dell'Uruguay è quello che non vuole Ibra? Entra Cavani game over. adesso. Sta No, entrando, Sta entrando Cavani e sta Adesso forza Cana. sta entrando il Matador, esce Eccolo, Luis Suarez. Abbiamo- Fuori Suarez, dentro il Matador, Edinson Cavani, e con Emanuele Bernardo andiamo nel dettaglio della maglia che il Museo CAM ci ha dato la possibilità di avere oggi qui negli studi di Calcio Napoli 24, la maglia del Matador che ci dicevi, Nico, essere di quale Che gara? bello. È della stagione 2010-2011, precisamente della gara Roma-Napoli, dove Edinson Cavani sigla una splendida doppietta. Sabrina, noi qua abbiamo anche le scarpette di Cristiano Ronaldo, quelle, ti ricordi il bambino Veramente? Ecco, intanto qui è la maglietta di Cavani, eccola qua. Poi ti facciamo vedere... Operazione nostalgia. Ti facciamo vedere anche le scarpette del Matador, no, ovviamente non del Matador, ma di Cristiano Ronaldo CR7, e sono le famose scarpette che Cristiano Ronaldo con la maglia del Real Madrid firmò a quel bambino in campo. Ricorderai sicuramente l'episodio. Ah, certo. Perché eccole qua, te le facciamo vedere anche con la foto, il momento di Cristiano Ronaldo che si avvicina al bambino che faceva in quel momento da accompagnatore Sì, come no. ai calciatori in campo, e noi ti facciamo vedere anche proprio quelle scarpette. Eccole qua, grazie ad Emanuele Bernardo e la straordinaria regia con Vittorio Bellissime. Bernardo e Biagio Barone. Sì, Queste... perché quel bambino è E puoi Antonio chiedere Cammarota. come mai le abbia avute poi lui? No, te lo facciamo spiegare, Sì, spiegare. perché grazie. quel bambino è Antonio Cammarota, figlio di Francesco Cammarota, imprenditore e collezionista, nonché creatore, ideatore del progetto Cammarota Antonio Museum, del quale io mi onoro di avere la direzione e la collaborazione. Oltre alla maglia di Cavani, alle scarpette di Ronaldo, vedi alle mie spalle c'è la maglia di Kim Min-jae indossata contro il Bologna, ed è la maglia di Halloween, quella L'Halloween Game. l'Halloween Game, esatto. E poi invece accanto a quella di Kim Min-jae noi non ci siamo fatti mancare nulla, Sabrina, oggi, perché abbiamo anche la maglia... Tu sei garanzia. Abbiamo anche la maglia di Mattias Olivera con tanto di autografo, eccola qui, anche questa rigorosamente indossata, e ci diceva Nico, in una partita che ci ha visto trionfare, quella contro il Liverpool. Napoli-Liverpool allo Stadio wow. Maradona, 4-1, una partita formidabile perché il Napoli ha giocato veramente alla grandissima. Oddio, da lì poi ci ha abituato a grandi prestazioni, però quella partita lì credo che sia stato il crocevia di tutta una serie di tante altre belle partite. Intanto minuto 74 sul cronometro, calcio di punizione per la Corea che ha calciato Lee Kang-in.
Icanin che però ha ammazzato una quaglia che passava all'interno dello stadio perché Nello l'ha calciata un pochino male. Ha Avevano preso un conto in Infantino che sospeso stava e l'ha sugli risolto. spalti. Ha risolto, Teneva un conto in sospeso e ha risolto. ha risolto il conto Da in sospeso. cecchino, praticamente. Da cecchino, esatto. Ma visto che Sabrina Uccello sta guardando l'Uruguay, ma Sabrina, ci commenti un po' la gara dell'Uruguay? No, c'è stata una grandissima occasione per il Ghana perché da calcio d'angolo il pallone è finito di in aria, ma Portei non l'ha indirizzato proprio bene e Sì. quindi niente, ha fallito, ma era un bel lancio verso la porta. Peccato, e adesso è in attacco l'Uruguay. In attacco l'Uruguay, la nostra speranza ovviamente è che il Ghana possa trovare 2 gol per il pareggio. E sai perché, Sabrina? Vedo un po' dura. Però sai, 2-2 passa il Ghana insieme al Portogallo, è vero che Iple è dispiaciuto, ma noi un pochino Tu in vuoi meno. tutti i napoletani a casa, tutti i giocatori del Napoli a casa. Certo, visto che Piotr Zelinski deve restare per forza ancora fino agli ottavi, perché si è qualificato, almeno gli altri io li farei tornare a casa. Sì, però diciamo tra Lozano e Zelinski uno dei due sapevamo che verosimilmente sarebbe rimasto, no? Sì, certo, certo. Sabrina, mi concentro un po' sull'Argentina, poi ovviamente ne Sì. parleremo anche questa sera durante la gara del Brasile, perché noi non ci facciamo mancare niente, noi i derby li vogliamo vivere così, Brasile che gioca, Argentina che si prepara per gli ottavi di domani e ti chiedo, cosa si dice in Argentina, soprattutto dopo il secondo gol di Lionel Messi nell'ultima gara giocata nel girone e in preparazione di questi ottavi di finale che si giocheranno domani e che si potranno seguire ovviamente qui dagli studi di Calcio Napoli 24 in diretta su Calcio Napoli 24 TV e sul nostro canale YouTube a partire dalle 19:30 con il sottoscritto al timone con tanti ospiti anche nella giornata di domani. Ecco, che cosa si dice con l'Argentina, sull'Argentina e per l'Argentina? Ma diciamo che incrociare l'Australia li rende un pochino più sereni rispetto alle ultime partite, perché l'avversario e la carta, insomma, dovrebbe essere più addomesticabile. Ti devo dire che è stata un'escalation. Dopo l'Arabia Saudita chiaramente c'era delusione e frustrazione, però mai contestazione rispetto al lavoro del commissario tecnico. Questo è quasi un inedito, perché di solito poi gli allenatori sono sempre i primi a finire sul banco degli imputati, invece no, non è mai stato messo in discussione. E poi chiaramente la fiducia è andata aumentando dopo la partita con il Messico, quella con la Polonia era la più temuta proprio perché ci si aspettava quello che è accaduto, vale a dire una squadra molto chiusa in difesa che Sì. rendeva poi difficile la conclusione. Però adesso veramente, credimi, non c'è angolo di strada dove non ci sia una bandiera, dove non trovi persone in dossier nazionale, tutti. E domani sarà una festa, anche perché qui hanno istituito delle zone dove ci sono maxi schermi per assistere in realtà a tutte le partite dei mondiali, però chiaramente domani ci sarà un'affluenza maggiore e poi ci sono attività da svolgere, c'è grande coinvolgimento, veramente fermo in virtù di questo mese, tutto, o comunque ogni cosa è proiettata su questo e anche in TV non si parla assolutamente d'altro, cioè non esistono altri argomenti, quindi una pressione veramente molto forte su questa nazionale. Una pressione forte, ma chissà, poi tra l'altro prima studiavamo un po' con i miei ospiti un po' questo dato statistico che vuole chi affronta gli ottavi l'Australia, poi dopo riesce a portare a casa qualcosa alla fine della competizione per alla massima. Eh sì, è capitato anche alla nostra Italia, no? Ricorderai Totti che al 90 e oltresimo andò a calciare il calcio di rigore che portò al successo l'Italia e poi al trionfo mondiale nel 2006. Sì, diciamo che tra l'altro si ricordava anche che diciamo, l'intervento di Diego proprio contro l'Italia da parte dell'Argentina che non ha avuto altre grosse possibilità di questa nazionale. Io leggevo anche in realtà per quanto riguarda la nostra nazionale, quella italiana, questo paragone con la Germania che è preoccupante per i tedeschi, per come stanno andando le cose. Quindi mi sa che insomma, non so, c'è un po' di mistero, simpatici, però poi a volte
va bene anche crederci. Quello argentino non è un popolo molto superstizioso, nonostante il legame culturale con il nostro paese, quindi non hanno grossi rituali rispetto a noi. Mm, ho capito, però continuo a sentire sempre il solito silenzio. In Argentina c'è silenzio, sia quando gioca l'Argentina che quando gioca la Corea. No, il problema è che io vivo in un quartiere molto, molto tranquillo, Sì. quindi le persone sono un po' anziane dove vivo io, quindi è difficile che sentirai grido. Ok, ok. Iple, ce l'hai una domanda per Sabrina? Lei è in Argentina, lo sai che è in Argentina? Ah, proprio di Argentina. No, non è argentina lei, Però sta in Argentina. sì, sì. No, È un no, po' no. come, è un po' come te che sei coreano e stai qua. Come stanno vedendo gli argentini di questo mondiale di Argentina? Cioè, sono positivi o negativi? Che in realtà ha perso pure contro Arabia Saudita la prima partita, poi ha vinto 2 volte, no? Come stanno valutando, come stanno vedendo questo mondiale gli argentini? Allora, prima della sosta contro l'Arabia Saudita erano proprio sicuri di poter fare un filotto di vittorie come è accaduto poi nelle 36 sfide precedenti. Invece dopo l'Arabia Saudita decisamente più cauti, quindi anche per la sfida di domani, nonostante ci sia fiducia e serenità, perché chiaramente, ripeto, l'avversario a livello tecnico è inferiore all'albiceleste, comunque d'altro canto c'è quel timore che possa andare storto qualcosa. Ad esempio io ero in taxi l'altro giorno, parlavamo con amici e insomma tutti avevano questa stessa paura che prima o poi c'è un'altra fregatura. E questo è stato un po' il colpo inferto all'Arabia Saudita. E allora io per il momento voglio ringraziare e salutare la mia amica Sabrina Uccello, che ritroveremo più tardi in occasione della sfida del Brasile. Ciao Sabrina e grazie mille come sempre. Ciao, ciao, grazie Ciao. ragazzi, buon proseguimento, a più tardi. Grazie a Sabrina Ciao. Uccello. Nello 82 sul cronometro per quanto riguarda il match tra Corea e Portogallo. Resiste questo equilibrio, questo risultato di parità. Il Portogallo ha tolto anche Cristiano Ronaldo, ormai il Portogallo Ci è è arrabbiato, è qualificato. entrato Leao. E quando mai? Un Leao abbastanza egoista, però chiaramente in alcune circostanze potevano tranquillamente far gol, però questo è chiaramente forse per rispetto, appunto hanno evitato il terzo gol, altrimenti sarebbe finita la magia, questa è la verità. Nico Stellato, stiamo vedendo anche l'Uruguay, 2-0 invece il punteggio, Uruguay che con questo risultato è qualificata e porta agli ottavi di finale un altro giocatore del Napoli. Non si tratta di Kim Min-jae che scivola con la sua Corea, ma si tratta invece di Mattias Oliveira. Sì, in effetti le cose sono proprio andate in questo modo. La Corea esce dai mondiali, l'Uruguay passa e dovremo un po' per far tornare il nostro Oliveira a casa. Eh sì, dobbiamo aspettare almeno gli ottavi. Purtroppo sì, il nostro malgrado mi fa piacere per il ragazzo, ci mancherebbe perché comunque merita tutte le soddisfazioni professionali di questo mondo. Se devo fare un ragionamento egoistico prettamente da tifoso napoletano, dico torna a casa che sta casa aspetta a te. Sta casa aspetta a te, esatto. Con Nello Dirne invece ritorno sul discorso campionato di Serie A, perché il Napoli ad Antalya sta lavorando per rimettersi in forma in vista della gara con l'Inter del 4 di gennaio. Nello, ma tra le inseguitrici, quale squadra ti preoccupa di più poi per la ripresa del campionato? Tu già ti strofini le mani. Tecnicamente credo che sia l'Inter la squadra più completa come cambi. Sì. La squadra invece più omogenea come modo di giocare, intendere il calcio e soprattutto lo ha dimostrato vincendo lo scorso anno, intrufolandosi e vincendo meritatamente il Milan. Però chiaramente tutti vorrebbero una potenziale escalation della signora che in questo momento... Della vecchia signora. Sì, solo che, per l'amor di Dio, questa è una vecchia signora, ma questa è Highlander praticamente, no? Con tutto il rispetto, voglio dire. E quindi io dico che, e lo dico tranquillamente,
se il Napoli non riuscisse nell'intento quest'anno, caro Ciro, non accadrà mai più. E soprattutto scatterebbe una molla involutiva nel tifoso partenopeo, perché si sentirebbe un tantino, diciamo, preso in giro, perché Ciro più 8, più 10, più 11. Ma chi lo vai a spiegare se per caso non riuscissi nell'intento? A quel punto Ma era già scatterebbe. difficile spiegare pure il Napoli-Verona. Bravo, ma questa volta voglio dire sarebbe adesso come lo qualcosa di... spieghi? Ma chi lo vai a dire, voglio dire, significherebbe Anche veramente perché, a quel Caronello, punto... tu mi puoi insegnare, i tifosi del Napoli non hanno il prosciutto davanti agli occhi. Sì, però il tifoso molte volte voglio dire, perché poi racchiudere il tutto dicendo la Juve viene aiutata, questa così. Certo, sì. no, Però è sempre chiaro. 8, 10, 11 punti ci lo so. Io ho la fortuna, voglio dire. ho la fortuna di condurre le live reaction per Calcio Napoli 24 e mi piace essere in collegamento con i club durante le gare del Napoli. E quello che sento spesso dire, o comunque anche durante il nostro filo diretto nel pomeriggio di CN24 TV, quello che sento dire spesso dagli amici a casa o dai club, dai tifosi, è no, ma le altre sono favorite, la Juve è così, quel calcio di rigore è lì, il fuorigioco che ci sta. Io ho sempre ribadito il solito concetto. Non so se siete d'accordo con me, ma fin quando il Napoli vince possono fare tutto quello che vogliono, dicevo io. ma che ci importa se il gol è fuori gioco oppure il calcio di Ma rigore io è intendevo dubbio? proprio questo. Cioè, Con tutto il rispetto alla fantasia, anzi aggiungo, proprio questo vantaggio ti consente potenzialmente di steccare pure, mi spiego. Poi è chiaro che 8 punti sono 3 partite. la tua capacità, 2 partite e mezzo. 2 partite e mezzo. Con Quasi una 3. variabile però che se chi insegue non ha la possibilità di steccare, perché esatto. è così. Questo è. Io non ti nascondo, la storia insegna, ed è la verità, che noi a Milano con l'Inter abbiamo vinto, per quanto mi riguarda, per l'età che ho, pochissime volte. Ed è stato sempre una situazione imbarazzante, col Milan in modo diverso. Dovremmo sfatare quest'altro tabù, che il Napoli ogni qualvolta ha ripreso il campionato a Milano a gennaio è uscito sempre sconfitto. E questa è una cosa che potrebbe... Io questo non l'avrei evidenziato. No, invece ti spiego perché. Con lo Spezia non avevamo mai vinto. No, ti dico subito. Vai. Con lo Spezia non avevamo mai vinto e siamo riusciti a farlo. Abbiamo vinto partite che per gli anni scorsi con le piccole non l'avevamo mai fatto e ci siamo riusciti. Empoli. Quindi, bravo. Voglio dire, su tanti fattori, hai detto bravo, ti ringrazio. Con lei Napoli perde lo scorso anno senza subire 2 volte, tutte e 2 volte. Autorete e poi quella famosa partita. Quindi voglio dire, quest'anno abbiamo sfatato varie situazioni. È giusto però prendersi le responsabilità sapendo però che se sei forte ne puoi perdere una, ti puoi bloccare la seconda, ma poi Ciro vince e basta. È più 8, più 10, più 11. Attenzione, con un'altra cosa importante da mettere in evidenza, il Napoli ha vinto scontri diretti in trasferta, anche se negli ultimi anni il Napoli lo ha fatto varie volte nel vincere in trasferta con partite importanti e quindi voglio dire sarebbe veramente un carachiere incredibile per una squadra che gioca a calcio, una squadra fatta di giocatori spacciati, incoscienti, vogliosi perché giovani, ma perché ci dovremmo fasciare la testa pensando a quello che sarà. Poi chi vivrà vedrà. In un mondo dove tutto stanno accadendo delle cose più strane, la cosa più strana del nuovo secolo sarebbe che il Napoli diventa di nuovo campione dello stivale. Sarebbe sicuramente bellissimo. Sai quante ore in diretta dovresti fare? No, guarda, non me ne parlare perché spesso mi capita di restare a parlarne con Emanuele Bernardo e Biagio Barone e Vittorio Bernardo ovviamente, che sono gli uomini della regia di Calcio Napoli 24 e noi già oggi... quando ci sono le gare facciamo 6 ore consecutive di diretta. Non oso immaginare. La sarebbe una cosa, ne farei Ciro. Tu che sei un uomo di campo, sei una persona sensibile, sarebbe una cosa talmente bella. Io lo dico sempre, avendo mio figlio che chiaramente tifa Napoli, ma non perché io glielo ho imposto, perché poi ognuno in casa ha un problema, anche calcistico, uno lo dice tranquillamente. Io dico, voi non immaginate che cosa potrebbe essere. Allora baratterei qualsiasi cosa per le nuove generazioni, per chi non l'ha vissuto sarebbe qualcosa di straordinariamente bello. Io non vedo l'ora di ritornare a gridare One che Napoli, Mamma mia. che è diventato l'hashtag
delle nostre live reaction. Dicevo, per quanto riguarda invece, allora dicevo, qui negli studi di Calcio Napoli 24 oggi non ci siamo fatti mancare niente, abbiamo addetti ai lavori come Nello Dierna, abbiamo tifosi come Nico Stellato ed Iple. E allora, a Nico Stellato ed Iple chiedo la stessa cosa di Nello Dierna, solo che la risposta mi interessa dal addetto ai lavori e dai tifosi. La domanda è semplicissima. Kvicha Kvaratskhelia, ma lo sareste aspettato un impatto così devastante sul campionato italiano? Vado io? Nico, vai prima tu, poi Iple. Assolutamente no, anche se dai video di YouTube perché da lì l'abbiamo conosciuto, parliamoci francamente, nessuno lo conosceva. Sembrava un buon giocatore. Detto questo, io credo che quest'estate sia stato fatto una mano di poker, ci sia seduti a un tavolo di poker dove il nostro presidente Aurelio De Laurentiis partecipava a questo tavolo, ha giocato, non aveva niente in mano e ha vinto, ha fatto il piatto. Attenzione perché ho un brivido. Attenzione che ho un brivido, attenzione al brivido. Stiamo per fare la storia. Portogallo che batte il calcio d'angolo, la Corea parte Stiamo in per fare la contropiede. storia. Attenzione a Son che accelera la palla al piede, è partito come un treno Son. Ancora Son, punta tutto e tutti. Stiamo per fare Prova ad la storia. entrare nelle rigore, il servizio e la palla. Il 2-1, il 2-1 della Corea, il nostro Ripley impazzisce. Ma così va avanti! Avete capito? Corea, Così va avanti! Kim non riposa! ha segnato la Corea. riposa. Kim non riposa. Kim non riposa. La storia, la storia, la Ha storia. segnato la Corea. Grande, È impazzito Iple, è impazzito Dai. Iple. Complimenti. Cristiano Ronaldo, Iple mi abbraccia. Cristiano Ronaldo ha pulito il salotto. No, ma Cristiano. posta sempre nel voto. Io vi ho detto all'inizio, Appunto. Questo però non va bene. c'era il perché Leao 9% torna a della casa, possibilità. No, Leao non torna a casa. Forse però C'è un si sta fuorigioco? guardando al VAR. Sì. Azione di fuorigioco, No, attenzione. ho fatto un casino della Madonna, va bene. poi se non è un gol... Vabbè, non c'entra No, per nulla. favore. Mo Attenzione vediamo. perché tanto si sta festeggiando, ma ancora qui sarà ovviamente ammonito, ma bisogna capire se però sarà o meno convalidato. Al momento il gol è convalidato, è partito palla al piede Son, imprendibile contro tutto e Eccezionale, tutti, guardiamo la posizione. Finalmente ha fatto Vediamo. No, posizione sì! regolare. Regolare! Posizione regolare la Corea, quindi Buonissimo. si porta in vantaggio per 2-1, un risultato questo che cambia nuovamente. Ora le carte però, in tavola. ora però non vorrei che il Ghana Eh. a questo punto, siccome stanno in ritardo, Suarez con le mani, guarda, piange Là può Suarez. finire così la partita. se finisce Vediamo così, che... sono fuori. Vedi, tutto sì. all'attacco. Tutti dicevo. all'attacco. Serve un altro gol all'Uruguay No, non serve. per passare il turno. Forza all'Uruguay. Ghana, forza Corea. Ci sono mani nei capelli, nei calciatori e nei tifosi, c'è Suarez anche in lacrime. Ragazzi, tutti quanti. Te Hamingu. Te Hamingu. Anche voi. Te Hamingu. Te Hamingu. Te Hamingu. Dai ragazzi, Ah, però. Siamo diventati tutti siete coreani. bravissimi. No, vabbè, è solidarietà. Solidarietà. Chi, come si dice dalle nostre parti, a Sassuran. Bravo, esatto. Mancano 3 minuti. Volevo dire una cosa, Vai, se vai. mi consenti. Poi dicevamo anche Sul fatto di qua. Kvara. Sì. Allora, io dico la verità, quando Napoli ha approcciato la trattativa, diversi addetti ai lavori dicevano questo è un piccolo fenomeno, è chiaro che in Italia, e le solite frasi che si dicono, no? Io Sì. però vado al dunque, io ho fiducia sempre solo ed esclusivamente in una sola persona Giuntoli. che corrisponde al nome di Giuntoli. Di Giuntoli. Che va sottolineato, scusate ti interrompo Nello, uno scouting importante. Assolutamente. Però io faccio una cosa a ritrosa. La bravura di Giuntoli, a parte il fatto che è uno bravo, e lo ha dimostrato scovando, ottimizzando, ma soprattutto uno che riesce a vendere
Sì. dei pacchi allucinanti che Napoli non riusciva a vendere negli anni scorsi, no perché scarsi, perché Coreani tra prestiti, lacrime, ti ricordi? Sì, sì, lui è certo. riuscito a ottimizzare, chi sa vendere è bravissimo di per sé. Ma poi signori, un uomo di calcio che col Carpi, che con tutto il rispetto alzo le mani, non risulta nemmeno sul tom tom, perché è così, vince dalla D e va in A, vincendo campionati a ripetizione, o hai gli attributi, caro Ciro, oppure non è certo. che te lo inventi. Certo. E aggiungo, il Carpi retrocede in B nel primo anno perché per un errore sul dischetto, altrimenti clamorosamente lui come direttore avrebbe ottenuto un altro risultato, che si sono scatenati i coreani, è qualcosa di fantastico. Sì, no, ma Certo. sta diventando quasi un mondiale. È qualcosa di fantastico, voglio dire. Quindi voglio dire, questo è uno veramente bravo, che molte volte è stato sminuito, che però piano piano è riuscito ad avere delle grandi soddisfazioni. È un uomo corteggiato dai più grandi club italiani e anche europei. Sì, Perché c'è anche la Juve che lo vuole. la Juve lo corteggia da sempre, Sì. lo corteggia da sempre, e quindi voglio dire, mo bisogna capire che cosa accadrà, perché poi E lui si vuole far corteggiare dalla Juve. Ma senti, io ti dico la cosa, tutto quello che vuoi, però tu mi insegni, Nico, quando ti chiamano determinati club anche per un fatto di situazione, sei attratto Lo e so, lo soprattutto so, dispiace. Le certo, sirene chiaro. sono sirene. pure perché il Chiaro, Napoli... perché la Perché stima- dico, tornando al fatto dello scudetto, che dico tra me e no scaramazia, perché tanto lo diciamo, non lo vinciamo dal 1990, voglio dire, no? Tu non eri nemmeno nato, Ciro. Nel 90 sì, Ah, sono no. dell'84. Pensavo, quindi voglio dire... Sono i miei primi ricordi, il secondo Allora scudetto. voglio dire, perché poi l'anno prossimo, signori, ci saranno giocatori che andranno via, due su tutti, Lozano sicuramente e probabilmente lo stesso Osimhen, voglio dire, ma poi se arrivano... Io ce ne metto un altro. Se arrivano offerte indecenti, come fai a trarre? Allora, Eh. o questa favola la terminiamo e la concludiamo con un epilogo Addirittura straordinariamente subito, bello, voi pensate o altrimenti subito poi di- diventerebbe tutto difficile da Eh sì, gestire. perché giustamente il costo di Kvaratskhelia è stato minimo, quindi Sì. diciamo la Ma lo plusvalenza, stesso Kim, la plusvalenza la voglio fai dire. subito. Lo stesso Kim praticamente, no? Che è un giocatore che è richiesto, ma sono tanti, sono diversi. Ma Intanto speriamo si di no. continua a Guardate, giocare, io vi posso dire la mia, Ciro, Sì, se mi vai, consenti. vai. Io in cuor mio, poi non so se sono depositario della verità in questo momento, in cuor mio spero in una nuova era del Napoli. Anche se sta per arrivare una cascata di soldi allucinante. Lo Proprio dico per questo tranquillamente. dico, spero Lo in dico una nuova Sarà era. tranquillamente. contento il buon ADL. No, ma sicuramente. Proprio per questo spero in una nuova era. Perché le offerte ci sono, le trattative ci sono, Sì. ci sono le smentite dovute, però signori, anche l'avvento in società di alcune figure nell'ambito ti Organizzativo. confermano che ci sono delle situazioni in atto avviate da Brivido. tempo. E questo, Che brivido, no! Brivido. e questo è praticamente... È finita, è finita, questo era il brivido. Adesso vediamo Ora però bisogna l'altra aspettare partita. l'altra Ora partita. c'è da aspettare. Dobbiamo aspettare ancora. Vedi, guarda, questo è il coach coreano, giusto? Sì, questo è il vice perché L'Uruguay non Bento deve squalificato. segnare. Allora sì. Si Ora attende tutti a l'Uruguay. terra in attesa di quello che Si potrebbe attende essere l'Uruguay. la No, storia. volevo giusto Sì. concludere nel senso Io a che Napoli una spero cosa in dico, nuova era, credo, ma non arrivano i di saluti di proprietà. Francesco Cammarota. Sì, Voglio perché dire, mi ha appena scritto e so Sì. che ci sta Voglio seguendo. dire, so che voglio ci sta dire, seguendo. il Napoli necessita dell'esterno destro, è saltato perché si è fatto male, perché Mazzocchi poteva essere una grande operazione, un ottimo giocatore. Però il Napoli necessita in questo momento forse di un estremo difensore, se Sirigu non dà quelle certezze. Sì, perché ha problemi, tra l'altro è ancora, come ci diceva prima Claudio Bravo. Russo, è ancora che Piscina. lavora a parte. In piscina, Intanto potrebbe essere si, prese cranio, potrebbe si essere. gioca Ghana-Uruguay, 93esimo, Sì, siamo 93. al terzo minuto di Non recupero. so quanti sono i minuti di recupero, guardate. Ci sono i coreani che si abbracciano in campo, soprattutto c'è Cristiano Ronaldo invece Ciro, ma sempre una incazzato. battuta, insomma. ma ce l'hanno qualche sì. telefonino i coreani per poter vedere? 8 minuti. Loro che Eccoli, sono- 8 minuti di 8 minuti, recupero. dai. Questo 8 minuti di recupero. Forza Ghana. Ghana in area di rigore, la conclusione provata, respinta, si alza la bandierina fuori gioco, 8 si minuti. abbracciano i sudcoreani in campo, così come brivido Brivido di chi è? Per Brivido favore. Uruguay, attenzione in attacco. Sì.
Brivido, attenzione, area di rigore. Ma cazzo! Non l'ha dato. Non l'ha dato. C'è Cavani a terra, ma Non l'ha quello che dato. avete sentito non Non era l'ha una dato. parolaccia, non era una male. parolaccia nostra italiana, ma era un'esclamazione Facendo sudcoreana. Meno Guarda male, il nulla. Però mi sa- Nessun rigore, niente. Vediamo, Buon Cavani, Mi sa che Lo il vediamo rigore dopo. ci sta. vediamo, è probabile. Mi sa che il rigore è ci probabile- sta. Se va al VAR glielo Ma danno. voi ragazzi perché stanno festeggiando già I questi della Corea? sudcoreani stanno festeggiando. Io No. chiedo l'aiuto dei nostri registi, se ci possono aiutare con la messa in onda, almeno ci facciano vedere gli ultimi minuti dell'Uruguay in qualche modo, perché mi sa 94 sul cronometro, ne mancano 4 di recupero, c'è il nostro Iple disperato, perché siamo rimasti così, non sappiamo se rigore o meno per l'Uruguay, però secondo me, caro Iple, Però se l'arbitro dice no, e il VAR, praticamente se lui decide ho visto, il VAR però non dovrebbe è chiamare. calcio di rigore quando arbitro fischia, Appunto, diceva Boscov. appunto. E l'arbitro ha fischiato? No, l'arbitro ha detto non è rigore. L'arbitro- Quindi il VAR L'arbitro non ha detto dovrebbe Vediamo. richiamarlo. Io E purtroppo allora- non riesco a vedere la... E allora Iple, allora non è rigore, possiamo anche cominciare a allentare speriamo. la tensione. Io ancora No, perché- 95 sul cronometro, 95 sul cronometro, si gioca ancora per 3 minuti questa gara che può portare la Corea agli ottavi di finale e rendere felice il nostro Iple. Dai, forza Ghana. Forza Gama, anche se finisce 2-0, no? Sì, però vorrebbe un gol per stare più tranquillo. 2-1 va bene. Io capisco. 2-1 va bene, lui 2-1 va Lui vuole bene. che il Ghana accorcia lo le capisco. Lui distanze. vuole il gol del Ghana. Certo Lo che vuoi va il gol bene. del Ghana? Sì, perché no? Perché uno no? va bene, uno E va se bene. segna l'Uruguay 3-0? Tutti a casa. Iple però dopo al triplice fischio voglio il Gangnam Style. Vabbè. Promesso. Se finisce, Così, se la Gangnam Corea va Style. avanti, Sì. perché no? Ok, perfetto. Allora bisogna ballare il Gangnam Style. Qualora dovesse finire così, 96. 96. 96, Voglio mancano vedere 2 la minuti. partita, io voglio No, vedere la mancano partita. 2 minuti sul cronometro, Entrato- a meno Che che ansia, l'arbitro non dia qualche altri 3, extra 4, time, 10 minuti addirittura. di recupero, Ancora. No, tempo no, supplementare. troppo, magari. sono stanchi, basta. Sono stanchi, hai Stanchi, i ragione. calciatori, cioè, Sono stanchi, è vero. troppo il coso. È vero, è vero, è vero. 95 e 30. Aiutate Iple che va a finire che lo perdiamo qui, 95 e 30. Aiutate Iple che lo perdiamo, Ragazzi, aiutate per Iple che favore. lo perdiamo. No, ma per dire, queste poi sono le situazioni, vedi, che non devono accadere, perché Sì. se ripercorrono, cioè se fanno anche in Serie A un discorso del genere di questo extra time, Sì. dopodiché per esempio una lotta Ha per ragione Nico, ripercorrere ha ragione Allegri a Nico. corto muso per lo scudetto. No, Assolutamente. però con Che sto succede? muso mi sa tanto di affermazione bianconera, Nico, non è da No, te. te l'ho detto, per ripercorrere Allegri, visto che siamo tutti allegrotti qua, abbiamo Allegrotti. Si è il vino entrato diviso. nel 97, Dai, 97. 97. No, ci vuole ancora tempo. Oh, è ancora presto. È ancora presto. È presto? Nico, manca un minuto, c'è il nostro Iple pronto ad esplodere, pronto a ballare il Gangnam Style. La Corea, la Corea 96 e 26 secondi. inaspettata, no? Questa vittoria della Corea contro il Sembra che Portogallo. vanno, guarda. 2-1 che vinceva la Corea. Inaspettata, no, Nello, questa vittoria della Corea contro il Portogallo. Perché il Portogallo la partita l'ha giocata, voglio Sì. dire, l'ha giocata. Però nel secondo tempo dobbiamo dire anche che non ha mai tirato in Ho visto poi, sai il secondo gol della Corea che sembra? Il gol della Salernitana in quel di Udine. Quando tutti e poi partono a volate. Sì. 98, 98. ci siamo. In questo 98. momento 97 E poi il fenomeno parte effettivi. seconda di Aspetta. Rafael Leao che, Sì. che nel Portogallo fa la panchina, Sì. mentre diciamo in Italia viene idolatrato. Però ha fatto un po' l'egoista in 2 circostanze, Leao. È vero, è vero. Tant'è vero che qualche compagno 97 e 15 secondi, 45 dai. Ci siamo? Dai che ci siamo, Ci siamo. Facciamo- Il Ghana non riesce a trovare il gol, ma neanche l'Uruguay, e questo ovviamente consentirà alla Corea di andare agli ottavi di 97 finale. e 30 secondi. 30 Dai, ragazzi. secondi
30 secondi. C'è addirittura una 30 secondi. sostituzione, Ah no, c'è la da sostituzione. parte del secondi. Ghana, Da parte del 98esima. Ghana, giustamente Poi- bisogna quindi perdere altri tempo. 30 secondi. però. E allora si giocherà ancora perché è Se entrato fosse infatti, così, altri 30 secondi. Fatayu Basta. ed è uscito Kudus. Sto fatto mi puzza, voglio dire, perché sti cambi in corso che non ho capito? Vabbè che allora ci puntano ancora. 98 scoccato in In questo, questo momento 98. si giocherà ancora Ma si per sta 30 giocando secondi. ancora. 30 Una secondi. trentina di secondi di extra time È ancora. entrato Fatayu, Isaku Fatayu per il Ghana, è uscito Mohamed Kudus. Ciro, certo che se passa la Corea volevamo fuori Zelinski E la stiamo Kim, vedendo, eccola lì. sì, escono fuori quelli che non Tutto il volevamo, contrario. potevano Esatto, rimanere. esatto. Vedi, Ma bisogna magari mai... stasera passi pure Attenzione, Zamboni. attenzione. Brividi. Brivido, Oh. Tranquillo, brivido. Oh. tranquillo, ecco qua, vedi. C'è il brivido, si gioca 98 e 40. 98 e 40. Dai. 41. Mi sa che Avrà dato un altro l'Uruguay minuto. Uruguay vicino al gol, attenzione. No, non ci credo. Uruguay vicino Ormai al non gol. ci credo. Sta succedendo di tutto in Uruguay. Vedi che Ghana. qua Ghana che sta attaccando, eh? Quindi ci siamo sbagliati allora, non è, sì, non era l'Uruguay, era il Ghana. No, dai. 99,5 sul cronometro e si gioca ancora. Però arbitro, se fossi tifoso Cioè, ha della dato Corea, un tempo direi, supplementare bravo, di recupero. non ha è dato. corretto, mo chiama pure il fallo. vedi? Calcio di punizione per Tutti l'Uruguay. nell'area della Corea. Ammonizione per Seydou. Ammonito Seydou. Cioè, chi si vende da rigore, poi chiama questo Calcio di rigore. Incredibile. Siamo al 99esimo. 99esimo. Ammonito Alidou Seydou che salterà il prossimo match. Quello fra 4 anni, se dovesse essere convocato Qualora. dal Ghana. E se qualora gioca il ancora Ghana- a calcio. esattamente. Intanto i tifosi coreani e i calciatori della Corea sperano, pregano, attendono, stanno guardando sul cellulare, compasso cellulare in campo. C'è roba da matti. Mi dispiace per lui, purtroppo brivido È pesante. finita, è La Corea finita, è qualificata. è finita, Iple, è finita, Iple. è finita, Corea agli ottavi di finale. è finita, Andate, è finito, finita, dici? è È finita. finita, Davvero? È finita, ma io sto è finita. sto vedendo ancora là. È finita, tranquillo Sicuro? che è finita. Sì. Sicuro? È Mo vedo. finita, è finita. Oh, Sì! È finita. E la Corea va agli ottavi. sì. La Corea va agli ottavi di finale. Corea agli ottavi. Sta bene. Però voglio il Gangnam Style adesso. E il nostro Iple che Gangnam Style. È finita, eccoli lì anche i calciatori. Bene, bene, bene. I calciatori. Andiamo i calciatori. avanti. Non ho capito dalla Delusione regia degli cosa mi è stato uruguagi. detto. Fai l'esultanza di Cristiano Ronaldo. Sì. Corea agli ottavi di finale. Ragazzi, i calciatori Guardate, gli dell'Uruguay uruguagi stanno accerchiando l'arbitro. Ragazzi. Sì. Io penso che sotto lo spogliatoio mi qualche schiaffo là, perché gli uruguagi sono tremendi, Gli uruguagi sono tremendi, vedi, non ammettono. Jimenez, Varela, c'era soprattutto Cavani anche Mico, che è andato. ma che Mico volevano? parlavamo di Zelinski, Kim tornano prima a casa, restano al mondiale e chi torna quelli che potevano pure Quelli rimanere che insomma tranquillamente. E allora, di no. la classifica, la facciamo vedere, la classifica finale, grazie ad Emanuele Bernardo in cabina di regia, eccola qua, ve la mostriamo, la ingrandiamo ovviamente la classifica, eccola qua. Allora, Portogallo che passa da prima con 6 punti, la Corea invece seconda con 4 punti, Uruguay Sì. fuori a 4 punti e poi il Ghana eliminato con 3 punti. Questa quindi la classifica finale del girone, noi siamo Chi in gioca la chiusura. Corea la prossima? La Forse Corea con Brasile, forse. O Brasile? col Brasile, Con Brasile. esatto. O Brasile. Noi siamo in chiusura e allora io voglio ringraziare il mio amico Iple, grazie Iple, Grazie. Complimenti a Iple. ci Poi rivediamo potete ovviamente per gli ottavi. salire un attimo. Devo alzare? Voglio fare Ci una dobbiamo cosa. alzare, Vieni un vuoi attimo. fare una cosa? Facciamo una cosa. Ecco Facciamo qua, una che cosa. facciamo? Chi non salta uruguaiano Chi non salta uruguaiano perché sono io? Dai, chi non salta uruguaiano
Per rispetto di Cavani. Teniamo Cavani. Abbiamo Olivera. Grazie ad Ypres che ovviamente speriamo di ritrovare negli ottavi di finale. simpatico. Un ringraziamento va a Nello Dierna, grazie Grazie Nello. a te, grazie, veramente sono stato contento e onorato, grazie. Voglio ringraziare ovviamente il Museo Cam di Francesco Cammarota e Francesco Cammarota in particolare. Qui c'è stato Nico Stellato, grazie Nico. Grazie a voi, grazie per l'ospitalità e per l'invito. Noi ovviamente ci ritroviamo a partire dalle 19:30 qui da Calcio Napoli 24, dagli studi di Calcio Napoli 24 sul canale 79 del Digitale Terrestre oppure sul nostro canale YouTube. Iscrivetevi, campanellina per avere tutte le notizie in anteprima. Dalle ore 19:30 il collegamento, seguiremo Serbia-Svizzera ma soprattutto Camerun contro Brasile. Dagli studi di Calcio Napoli 24 per il momento è tutto, un ringraziamento va ad Emanuele Bernardo, Vittorio Bernardo e Biagio Barone in cabina di regia. Da Ciro Novellino è tutto, appuntamento a più tardi, ciao!